prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. La più bella moda uomo, il total look unico in perfetto stile italiano. Paolo Miotto, stile italiano, via 25 aprile 1, in centro, ad Azzano Decimo. L'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. Buon 8 dicembre a tutti. Sì, anche se buona la seconda, dai, facciamo. buona la seconda, siamo un po' in ritardo. Siamo un po' in ritardo, problemi tecnici naturalmente risolti dai nostri tecnici appunto sia di Udine che di Pordenone. Che ringraziamo. Naturalmente, scusate il ritardo, siamo sempre in diretta e quindi può succedere. Può succedere. Vedo un uomo che sorride sotto i baffi con gli occhiali alla nostra sinistra, lo conosci? Buon pomeriggio Omar. Buon pomeriggio a tutti. Com'è? Bene, la Roma sta vincendo 2-1 a 4 minuti dal termine. Naturalmente, come vedete, lo studio, come succede Ormai sempre, è leggermente vuoto perché stanno arrivando, Edi Pertoldi sta arrivando da Napoli. Edi Pertoldi è sempre in viaggio. Edi Pertoldi, il nostro inviato itinerante. Inviato itinerante. E poi altri ospiti appunto che arriveranno e quindi riusciremo a completare la nostra tribuna. E andiamo subito col primo collegamento. Abbiamo Gemma? già Emilio? Sì, c'è già il nostro Emilio Ripari per Giorgione Triestina. Benissimo, buon pomeriggio Emilio e buon Giorgione. Buon pomeriggio a voi, ma perché buon Giorgione? Ciao Emilio! Buona Cristina, scusa. Ma speriamo. no, ma nel senso che Castelfranco Veneto è una bellissima cittadina. Vabbè, ma non mi in quel far senso arrabbiare l'Emilio Ma subito in Sì, apertura no, di ma è collegamento. che come sempre siamo arrivati tipo 5 minuti fa, Ecco. poi avevo esperienze di questa bella cittadina, insomma, nel Trevigiano 4 anni fa, quando il Giorgione fece i playoff dall'eccellenza per venire in Serie D contro i veronesi del Cerea, che io allora seguivo, e ci fu modo di, insomma, dileggiarsi anche con un buon pranzo, un bel giro nel centro storico, veramente una bella località. Oggi invece i tempi sono un pochino più ristretti, siamo arrivati allo stadio, va bene lo stesso. C'è insomma. anche dell'ottimo vino a Castelfranco, sai? No, infatti quella volta là non entro nei particolari, nei dettagli, fu un pomeriggio abbastanza caloroso, non solo per il clima. Allora, oggi siamo decisamente più equilibrati dal punto di vista etilico. Senti Emilio, allora in Serie D ci sono già i fuochi d'artificio per quanto riguarda il calciomercato, ma dal lato della Triestina tutto tace o ci sono novità sul calciomercato che ricordiamoci è aperto per quanto riguarda la Serie D mercoledì scorso? Qualche movimento sicuramente ci sarà, il discorso vorrei che prima bisogna mettere in chiaro quella che è la situazione societaria. Era stato archiviato dai media, dalla stampa, insomma, specializzata la figura di Graziano Vivian, che invece è perentoriamente ritornato all'attualità. Adesso martedì dovrebbe esserci un incontro proprio tra l'imprenditore veronese e il duo Puglia-Cergol per vedere un attimino se ci sono dei margini di manovra. In base a quello, all'eventuale ingresso di Vivian in società oppure no, si pianificheranno anche le operazioni di mercato. Sicuramente l'unica ufficiale per il momento, che comunque è una perdita abbastanza grossa, però è stata richiesta proprio dal calciatore stesso, è stata la cessione di Enrico Daros, che è stato svincolato e quindi da un paio di giorni non fa più parte del gruppo, ed è una perdita dal punto di vista tecnico ma anche umano a livello di spogliatoio abbastanza importante. Considerando oltretutto anche la squalifica di Wagner oggi e il fatto che si arrivi qua in casa della terza in classifica imbattuta da 4 giornate, dopo i 4 gol, le 4 pastine rimediate in casa da Pordenone una settimana fa, diciamo che le premesse non sono proprio le più semplici, però non si sa mai, insomma la Triestina ci ha già insegnato che nelle difficoltà riesce spesso e volentieri a tirar fuori gli artigli e l'orgoglio a volte sopito, speriamo che questa sia una di quelle occasioni. Allora, raccontaci come è stata preparata in settimana questa partita, come dicevi tu molto importante, un campo difficilissimo, ricordiamo che il Giorgione ha 24 punti e secondo solo al Belluno, ovviamente dietro le due capoliste, ma il Belluno ha una partita in più in quanto ha vinto ieri a Vittorio Veneto col Vittorio Fan che per 3-1 in anticipo, quindi diciamo una partita difficile. Come è stata preparata la partita a Trieste, se già le formazioni ce le puoi anche dare? Grazie Emilio. Guarda, le formazioni ce le hanno passate pochissimi istanti fa, per cui sono molto lieto di elencarvele tra pochissimo. Il discorso è che la settimana è stata vissuta molto sul filo dell'equilibrio
per sapere effettivamente chi poteva essere disponibile e chi no, perché ci sono stati diversi problemi fisici nelle recenti settimane, non del tutto smaltiti in questa. È stato recuperato all'ultimo Cadorin, Sessolo si è allenato a mezzo servizio inizio settimana, però poi la seconda parte della settimana l'ha fatta regolarmente in gruppo e partirà infatti titolare insieme a Luca Monti e Denis Goders nel tridente. Sicuramente non è una situazione dal punto di vista di gestione del gruppo, della condizione fisica ma anche mentale, visti gli stravolgimenti societari di mercato, non proprio semplice per l'Unione, però la squadra è comunque competitiva ed è stata messa in campo da Rossitto con il consueto 4-3-3. Del Mestre è il portiere, poi abbiamo Ferrara e Frangu sono i terzini, per cui Ferrara a destra, Frangu a sinistra al posto di Pratolino, che quest'oggi dopo molto tempo da titolare parte dalla panchina. A centro difesa abbiamo Pimazzoni e Luca Piscopo, anche lui non ha il meglio, recuperato all'ultimo. A centrocampo Federico Zetto, Nakim Youssoufa che rientra dalla squalifica e Alberto Cadorina appunto, e il tridente già citato in precedenza con Sessolo da una parte, Luca Monti dall'altra e Denis Goders, chiaramente Ariete in posizione centrale. Il Giorgione risponde con Lorello, Zoppelletto, Civiero, De Filippo, Peruzzo, Donè, Zarpellon, Campagnolo e Piscopo, il nuovo arrivato Antonio Baggio e Miniati. È un Giorgione che ha perduto Volpara nella sessione di mercato, l'ex Montebelluna che è stato lasciato libero di cercarsi un'altra squadra. È arrivato però un talentuoso classe 93, Antonio Baggio, ex Primavera del Cittadella. Piccola curiosità, tra l'altro anche 8 panchine in Serie B per lui, per cui non proprio l'ultimo dei Pinco Palla, diciamo. È un giocatore molto talentuoso, è un trequartista dalla ottima visione di gioco e anche con una discreta castagna da fuori area. Speriamo che oggi insomma non voglia esordire nel migliore dei modi di fronte al suo pubblico. Chiaramente noi lo diciamo così perché siamo un po' di parte, ma se ne guadagna lo spettacolo, magari che faccia anche gol, l'importante è che noi ne facciamo uno in più poi. Benissimo Emilio, ti ringraziamo per il primo collegamento, noi entreremo come al solito sulla tua telecronaca che potremo vedere da domani naturalmente sul sito dell'Unione Triestina. Intanto ti ringrazio e naturalmente in bocca al lupo per la Triestina in questo caso. Ma grazie a voi, crepi il lupo. Ciao Emilio. Benissimo, allora Sara, cominciamo a presentare gli ospiti mentre aspettiamo gli altri collegamenti. Cominciamo a presentare gli Prego. ospiti. Allora, Deborah Pascon, modella e neodottoressa, laureata in infermieristica all'Università di Udine. Benvenuta. Buongiorno, buongiorno a tutti. Bene. Bene, dici? Molto bene. Mi fai Quando convincere. vedo queste cose, molto molto bene. Vediamo come perché è commenti. laureata. Perché è laureata Assolutamente. in infermieristica. No, che a te potrebbe, allora, parentesi, secondo me. come vedete abbiamo sempre quest'usanza di chiamare in studio, grazie a Omar Costantini, grazie a tutta la nostra redazione, delle bellissime ragazze che fanno le modelle, ma c'è sempre un perché, ad esempio lei è stata chiamata proprio perché si è anche laureata, quindi non è vero che sei una bella donna, il famoso detto di una volta. Poi no? se permetti Giovanni, Sì. lei ha debuttato a TPN nel 1900 Non si e... dice, Vabbè, non si dice. quanti anni ha? Scusi? No, secondo il calendario gregoriano. Va bene. Lui conosce anche il calendario gregoriano. C'è un gradito quello attuale. ritorno. C'è un gradito ritorno. Raffaele Sinkovic, attore e scrittore, è stato con noi qualche tempo fa. Che era nella solo cur- attore e pattinatore. Adesso Era è solo diventato- attore e pattinatore. Adesso è diventato anche Adesso ho scrittore. aggiunto un grado. Ecco, Ecco. come si chiama il tuo libro? Dai, fallo il vedere mio libro, subito. Mostra il libro. Fallo vedere subito il Eccolo. libro. Gran Palattimo, ovvero Ecco. Carpe Diem. Esatto, un libro in triestino. Vogliamo parlarne subito, sì. No, ne parliamo dopo perché Ne dobbiamo parliamo presentare gli altri dopo, perché ospiti. presentiamo Perché gli altri. l'ospite è alla tua sinistra e io sono molto E io faccio un felice. passetto in qua. Sono molto felice che sia venuto perché ieri alla sua squadra non è andata bene, quindi presentalo e ci vuole sportività, dico, a Esatto. presentarsi lo stesso dopo una, diciamo, brutta sconfitta, anche se avete giocato con una grande squadra. Quindi benvenuto Omar Laiballi, direttore sportivo del Vittorio Fanmec. Buongiorno a tutti. Cercheremo di tirarlo su di morale questo pomeriggio. a Grazie, questo grazie di punto. essere venuto. Grazie di essere venuto. Grazie di essere venuto, poi parleremo naturalmente della partita di ieri, Omar. Ne parleremo. Poi Ernesto Pezzetta, tifoso storico dell'Udinese ai tempi delle battaglie del Polisportivo Moretti. Benvenuto, buon pomeriggio. Nel frattempo, come, Oh, come un eccomi! vero detective, guarda che roba! Sembra James Bond. Sembra un agente speciale, quasi un agente segreto, vero? Guarda, dietro le Raffaele è quinte. quasi più elegante di te. Dietro le quinte è arrivato Eddie Pertoldi da Napoli. Hai sta portato rifacillando. la pastiera, scusa? Ti sei No, si dimenticato? sta mangiando le Se l'ha nostre mangiata in pastiere. aereo. Se l'ha mangiata in aereo. Poi Giovanni gli chiederemo se è atterrato ad Aosta per arrivare... Dopo gli chiediamo le tratte come tratte- domenica le tratte. scorsa per andare a Torino.
Proseguiamo con gli ospiti. Proseguiamo. Renato Gagliussi, consigliere del direttivo dell'Udinese Club di San Giovanni a Natisone, ci parlerà dell'iniziativa Un Gol per la Vita. Grazie. Ne parleremo tardi nel corso del pomeriggio. No, grazie di essere qui. E poi mi sposto e vado dagli amici del Soccorso Alpino di Pordenone. Allora abbiamo Luca Verardo, tecnico di Elisoccorso, appunto del Soccorso Alpino Pordenone, benvenuto. Grazie, buongiorno. Sara Ciaranfi col suo Chesa, unità cinofile da valanghe e superficie, e da poco mi dicevi anche da macerie. Esatto. Benvenuti anche a voi. Grazie, buongiorno a Ma tutti. Luca Diana ha fatto vedere il suo libro? Non vedo, Ma non l'ho ancora presentato. ma il libro, vedi, se Beh, sei ce l'hai? è nascosto. Ah, ecco. Ma abbiamo due libri oggi? Perché lui è il nostro pasticcere di fiducia, perché tutti i nostri buffet qua in studio ce li offre la pasticceria Diana di Pordenone Corso Garibaldi. Ha scritto un bellissimo libro, fa parte del Soccorso Alpino, ha solo una pecca. Che ha purtroppo tramandato a suo figlio, è juventino. E questa, siamo già in due. non tutti possono essere perfetti. Non tutti possono essere perfetti. No, ma Luca Diana, dicevamo vice capostazione del Soccorso Alpino Pordenone e maestro pasticcere, autore del libro, se lo vuoi mostrare. Assolutamente. No, ma anche perché dopo ci darà delle ricette da fare a casa, quindi tu intanto ti compri il libro subito, sicuramente. Poi ti metti a lavorare a casa e poi tutti noi insieme verremo a Trieste a casa tua a mangiare le specialità grazie alle ricette. Ordinata. Raffaele mi ha guardato malissimo, non so perché, ma Raffaele mi ha guardato malissimo quando ha detto che tu cucini. No. Ah sì, alle... sì, su questo sì. No, io cucino, è vero? No, sì, cucino. No, ma da poco. Da poco, Una cosa recente. da ieri sera, dicono da dietro. Allora abbiamo un collegamento, Gemma? Sì, GP, c'è il nostro Alberto Commisso, Tamai Tristino Valdagno, ma non è proprio in campo, Ma lui è un festaiolo, Alberto Commisso, perché noi lo mandiamo in giro per i campi e lui trova sempre situazioni di festa e divertimento e naturalmente vin brûlé, vero Alberto? Alberto, cosa combini? Ragazzi, voi non ci crederete, ma mi trovo a Tamai alla 48esima festa del donatore a FDS. No, ma noi ci crediamo. Io sono arrivato al campo e mi hanno detto: guarda che la partita l'hanno posticipata di un'ora per permettere appunto lo svolgimento di questa festa del donatore, no? Adesso qua in parte, fra le scornie, antipasti, primi e secondi, cioè io non è che pranzato, quindi ho la cuorina veramente in bocca. Se io vi dico c'è manzo affumicato con verdure, risotto radiche e salsiccia, filetto di maiale al melograno, cioè io qua a finire che la partita non la seguirò, mi fermerò qua con gli amici dell'FDS per via di pranzare con loro, ma soprattutto io mi trovo in parte al presidente di lunga data della sezione appunto locale dell'FDS, che è Pier Giorgio Santarossa, che poi naturalmente ha il piacere di parlare con voi, ve lo passo. C'è stata una sorta di accordo tra gentiluomini, diciamo così, appunto si sono messi d'accordo lui col presidente Verardo del Tamai e hanno deciso di posticipare la partita di un'ora proprio per lo svolgimento di questo pranzo comunitario. E sono numeri quelli dell'FDS incredibili, sono 575 soci donatori e oggi sono state praticamente la consegna di tutte le benemerenze, ci sono 23 diplomi di benemerenza, poi 9 distintivi di bronzo, comunque sono tutte cose che poi farò raccontare al Presidente. Se lo posso passare un attimo, poi ci sentiamo il collegamento alla partita. Se lo faccio immediatamente. Ecco. Io sono abituato alle cuffie. Presidente, mi sente? Buonasera, anzi buon pomeriggio. Sì, ciao, scusami, ma io sono un estraneo di queste cose. Non c'è problema. Ma anche noi siamo estranei, siamo qua per caso, sai, ci hanno preso qua Pier Giorgio, non avevano altro di meglio. Senti, bellissima questa iniziativa, soprattutto no, questa cosa qua di questo pranzo sociale e il Tamai che vi dà l'ok appunto per fare le cose insieme e giocare più tardi, bellissima cosa. Esatto, infatti collaboriamo molto insieme e questo ci gratifica di tutto quello che facciamo. Senti, ma lì com'è? Si mangia e si beve bene, immagino, no? Sì, te lo potrò chiedere il tuo operatore, perché è un po' astemio, dice, però... Chi, scusa? No, Pier Giorgio, scusa se ti interrompo, chi è astemio? Alberto Commisso? Sì. Digli che ti dica meno palle, che oggi è domenica ed è anche il giorno della Madonna, non si dicono bugie. Dai, d'accordo, ma forse è abituato al campo, sai, quando... Ah, perché in servizio per quello. Perché quando lavora lui... ho capito. È un servizio, sì, esatto. Senti Pier Giorgio, quanta gente c'è a questa bella festa? Ho 240 partecipanti. Porca miseria, tanta... Un 70% giovani che coronano la nostra festa e questa è una festa che facciamo tutti gli anni. Il 8 dicembre è già una data fissa da 48 anni. Bene.
Pier Giorgio, io ti ringrazio naturalmente, ti auguro un bellissimo pomeriggio, naturalmente che il Tamai si riprenda, che oggi riesca a vincere, ok? Senti l'applauso della gente, senti l'applauso. Grazie. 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 Grazie mille, grazie. Scusa, ti passo un attimo il vicepresidente provinciale FDS. Sì. Un attimo. Beh, una bella festa, è una giornata di festa, c'è una bella Che festa bella domenica. a Tamai. Pronto? Buongiorno, sono Ivo Baita, vice provinciale FDS della provincia di Pordenone. Senti, Buon pomeriggio. Ivo, quando facciamo una festa così a Pordenone? Ma noi, se ti ricordi, 1 anno e mezzo fa abbiamo fatto il meeting giovane nazionale a Pordenone ed è stato un successo a livello nazionale. Certo. Tutti gli anni facciamo il congresso provinciale che ogni anno tocca un paese diverso dalla provincia di Pordenone, il prossimo anno tocca Cavasso Nuovo, dove siamo presenti come FDS e facciamo il congresso nazionale provinciale dove i medi sono 500 persone presenti, tutti premiati della provincia di Pordenone. Bene. Dopo ogni sezione fa la sua festa annuale per propagare il dono del sangue, perché che se ne dica c'è sempre Bisogno. Certo. non dico di sangue ma anche di derivati del sangue, perché dovete capire che ormai il futuro sono le immunoglobuline e le immunoglobuline si ricavano solamente dalla donazione di plasma e perciò questo sarà il nuovo futuro dell'evoluzione. Questo lo dico perché domenica scorsa ero a Roma in un convegno e abbiamo visto che il futuro è questo. Va bene Ivo, ti ringrazio, naturalmente noi siamo sempre, le porte dei nostri studi sono sempre aperti per voi appunto donatori di sangue. Io ringrazio il collegamento con Alberto Commisso che dopo ci chiamerà ovviamente appena comincia la partita, cioè tra più di un'ora perché sono le 2:30, noi ci fermiamo in ritardo, siamo partiti in ritardo, ci fermiamo in ritardo, ma recupereremo, intanto Assolutamente. facciamo i nostri primi 4 minuti di pubblicità e poi torniamo. Grazie a voi. E Grazie Grazie, Ivo, buon ciao pomeriggio. Ivo, grazie. Non pensavo fosse ancora lì. Beh, l'abbiamo salutato, ancora più bello. Tra poco ci vediamo, 4 minuti, pubblicità. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra in prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone, Portogruaro, Mestre, Sinaauto.it. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. 20 anni. 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria. Ma che birreria! È la Cerveseria. Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria. Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni, ridefinire il nostro concetto di design, superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla.
L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontano, dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Delizioso! Le pizze, la gastronomia, i mega panini, gli snacks, tutto con i migliori prodotti e tutto direttamente a casa tua, al Buon Gustaio. Se vi siete stufati di cucinare, al Buon Gustaio, tutto pronto. Le pizze con 3 impasti diversi, tradizionale, ai 5 cereali, Camut, i mega panini, gli snacks, le piadine, le insalatone, al Buon Gustaio. E se fai una festa, ci pensiamo a tutto noi, per banchetti, pranzi o cene. Tutto direttamente dove vuoi tu. Chiamaci al Buon Gustaio. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Eccoci rientrati, l'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. Nel frattempo ci ha raggiunti anche il nostro ospite, come dire? Ma no, ospite. Il re del salotto. Lui è Edi Pertoldi, radiocronista ufficiale dell'Udinese. Appena tornato da Napoli. Raccontaci la tratta, dove sei finito? No, è andata bene. Sì? Non hai fatto 1000 scali strani? No, tratta unica, Napoli-Trieste. Napoli-Trieste? Ah, pensa che ieri ho guardato Airport 75 e pensavo lì. Tu sempre film nuovissimi comunque, sempre robe nuove. Allora, mentre in Serie D e in eccellenza sono cominciati da pochi istanti i campionati, naturalmente i primi tempi di questa 15ª giornata per la Serie D e 14ª per l'eccellenza. In Serie A mi sembra che è finita Roma-Fiorentina. Confermo. Allora, la Roma ha battuto la Fiorentina 2-1, tra l'altro Roma che ha giocato gli ultimi minuti in 10 per l'espulsione di Pjanic, doppia munizione. Bene per la Roma, un po' meno, no? Per gli altri. A noi va bene questo risultato, Edi? C'è differente, visto che non abbiamo ambizioni di vertici di classifica, almeno per il momento, che vinca uno, che vinca l'altro. Non ce ne può fregare niente. Allora, voglio chiedere alla Gemma se abbiamo qualche collegamento in diretta al momento. No, GP, prima bilanciamo il gioco, poi sentiamo Dario Perosa. Abbiamo il gioco, è vero. Abbiamo il gioco, ma sai che io sono impreparata, non mi ricordo più quali sono le 3 partite di oggi. Abbiamo anche la schermata delle 3 partite di oggi. Se la regia mi aiuta mi fa un... Sì, perché avevo messo l'anticipo naturalmente, Napoli Udinese 3-3, voglio dire che le decine di persone che hanno giocato in settimana su Facebook, nessuno ha azzeccato il 3-3 di Napoli Udinese, non era molto facile azzeccarlo tra parentesi, quindi si comincia a giocare, si ricomincia da oggi in quanto 3 su 3 un risultato ve lo diamo noi. Quindi è un po' più facile. Direi di sì. Giornata di festa. Pordenone, Fersina Perginese, Giorgione Triestina. 3 su 3, vi ricordo però che bisogna indovinare appunto il risultato esatto con i gol entro le 15:45, cosa facciamo? Sì, 15:45 come teniamo,
Potete giocare mandando un sms al numero di telefono che vedete in sovraimpressione, ovvero sia 348 294 7672, o anche sulla nostra pagina Facebook. L'altra domenica lo sport Triveneto in poltrona. E in palio c'è ancora lui, un mega frigorifero della ANG, grazie al nostro sponsor in outlet. Eccolo lì, ecco la foto del frigo. Benissimo, e vediamo, magari abbiamo anche lo spot del nostro sponsor che non riesce a dare via questo frigo, magari a Natale, no? Un bel regalo di Natale, bello. Sì. In outlet. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. Eccoci qui. Dunque, quindi in bocca al lupo a tutti. Dicevo, no, che nessuno ha indovinato, c'è stato solamente, di tutte le persone che hanno giocato su Facebook, una persona, mi sembra Giovanni Piazzola, un nome simile, che aveva messo un 3-0 Napoli-Udinese. Invece, caro mio Edi, grande Udinese, devo dire, ieri sera. Sì, anche perché è riuscita a recuperare 2 volte lo svantaggio e poi ha ribadito quello che era comunque già emerso in maniera piuttosto evidente domenica sera allo Juventus Stadio contro i primi della classe, insomma. Avrebbe addirittura meritato anche di vincere contro la Juventus, quindi segnali di recupero psicofisico, dico psicofisico non a caso perché ovviamente la tosta poi all'ultimo minuto di Torino poteva avere anche delle ripercussioni negative nella partita giocata ieri contro il Napoli, anche perché sono ragazzi piuttosto giovani che non hanno moltissima esperienza e questo è importante e soprattutto in vista anche di quello che potrebbe essere il proseguo di questo campionato con giocatori che sono ormai arrivati se non al limite ma insomma si stanno arrivando. Mi riferisco a Totò Di Natale che ieri per l'ennesima volta non è sceso in campo a Napoli. Questa è un po' è diventato un po' un mistero, quando si gioca a Napoli Di Natale non gioca mai, non si sa per quale motivo, forse sarà perché dovrebbe dare troppi biglietti, almeno questo abbiamo letto tra parenti, zii, cugini, quindi taglia la testa al toro, resta a casa e non sono problemi. Però dobbiamo dire che l'assenza di Natale tutto sommato è stata, devo dire superata molto bene, perché abbiamo visto un Bruno Fernandes che ormai gioca in pianta stabile, autore tra l'altro anche di una bella marcatura, ma lo stesso Nico Lopez che ha avuto la possibilità di giocare per la prima volta dal primo minuto e nel ruolo che gli è più congeniale, insomma a districarsi in maniera abbastanza bene. Insomma sembra che siano un pochino più liberi, ecco, meno vincoli, perché sappiamo che quando c'è Totò Di Natale la finalizzazione del gioco è sempre su di lui, quindi ieri invece sono state queste iniziative, alcune conclusioni dalla lunga distanza, un paio di interventi piuttosto importanti del portiere del Napoli, sempre su conclusione Bruno Fernandes, quindi insomma ci sono tutti i presupposti per avere una continuazione di questo campionato un pochino meno ansioso, meno difficile rispetto a quello che abbiamo appena vissuto, insomma, ecco. Questo credo che la Gemma abbia Dario Perosa in linea. Gemma, hai qualcuno al telefono? Sì, c'è Dario. Allora Dario, buon pomeriggio dallo stadio Bottecchia di Pordenone, naturalmente Dario Perosa. La partita è già cominciata, come sta andando Dario? Pronto Dario, ci senti? Buon pomeriggio a tutti i tuoi ospiti, siamo all'11° minuto del primo tempo, il risultato ancora di 0-0 tra Pordenone e Pertina. Si tratta di un testacoda perché Pordenone è il primo insieme al Marano e Pertina invece è l'ultimo con soli 7 punti, 30 in meno di quelli del Pordenone. Pordenone che in settimana non gli bastava la rosa che ha il miglior attacco, la miglior difesa, ma si è ulteriormente rinforzato con l'arrivo di Oliveira, brasiliano ex Venezia proveniente dal Matera, che però oggi non è in campo perché deve ancora completare le pratiche di tesseramento. C'è invece Ruotolo preso per riportare la difesa visto la prolungata assenza di Stocco, che però comincia in panchina perché Parlato ha voluto dare fiducia ai ragazzi neroverdi che hanno raggiunto e mantenuto il primo posto. Quindi Pordenone che schiera oggi con Carreri, Formazier, Pimento, Mattielli, Nicolini, Michele, Buratto, Matteo, Sottobini, Zanardo e Berzotti. Sono gli stessi che hanno vinto 4-1 a Trieste e che prima ancora erano reduci da un altro 4-1, quindi qui tutti si aspettano la goleada, invece Persina per questi primi momenti sta contrastando abbastanza bene il Pordenone. Persina che è sceso in campo con Gargallo, Allegretti, Pisani, Crinelli, Brunster, Massignan, Bazzonella, Zardina, Corradi, Tessaro e Sbucci Melea. Un Persina che è dato in smantellamento praticamente perché se ne sono andati i migliori, quelli che avevano cominciato vista la situazione, una società che deve essere anche in crisi economica.
Ecco, dunque, il Pordenone ha già reclamato un calcio di rigore per un afferramento sospetto in area di Giubin, ma per il resto non si sono viste grandi cose quando siamo giunti al 13° minuto. Io so che tu in studio hai Deborah Passone, allora io Deborah, che è stata nostra collaboratrice a Sport Nord-Est insieme ad Elena per 6 anni e oltre, io voglio fare per tutto un saluto, ma poi soprattutto le congratulazioni perché in settimana si è laureata in infermieristica. Cioè, quindi Giovanni, sei abbastanza vecchio, se hai bisogno di aiuto in gerontologia, sai che al limite ti puoi affidare anche a Deborah Passone. Sei molto gentile, Guarda, Dario. l'ho pensato anch'io. Allora, ringrazio sia te che Sara che avete pensato a me, vuol dire che mi volete bene. Esatto. E naturalmente Dario, linee aperte per te per qualsiasi cosa succeda al Bottecchi, appunto, per questo Pordenone Persina Perginese. Grazie a Dario Perosa. Naturalmente adesso facciamo tutti i collegamenti via di fila. Volevo parlare con un rappresentante, anzi con i 2 tifosi che abbiamo in studio dell'Udinese, ovvero sia con Renato in questo caso, che rappresenta l'Udinese Club di San Giovanni al Natisone. Tu come hai visto la partita di ieri, Renato? Sì, non dirmi in televisione, che lo sappiamo, non eri a Napoli. Era l'uomo qua a Napoli. Erano in 6 a Napoli. In 6 dall'Udinese a Napoli. Allora possiamo fare un applauso a queste 6 persone. Ma forse lavorano a Napoli. Comunque rappresentano i nostri colori. Ho visto una squadra in crescita, già da un po' di domeniche a questa parte. A parte la partita con l'Inter, che mi sembra che è stata l'unica che è stata disastrosa, ma le altre partite fino a ieri sera sono state in un crescendo. Crescendo anche perché ieri sera c'erano questi 2 ragazzi davanti che facevano un movimento, e facendo così la squadra era più armoniosa, non abbiamo trovato difficoltà nel andare a rete e tutte queste cose qua. Mi dispiace per Totò Di Natale. Totò Di Natale per me dovrebbe giocare solo quando è in forma al 110%. Ma con Guidolin è un po' difficile, credo. Io spero che il futuro, comunque il futuro di questa Udinese è questo qui. Quello di ieri sera sono stati bravi. Ho visto un buon Lazzari che all'inizio era migliori. All'inizio l'ho visto un po' in difficoltà come tutti quanti. Non aveva giocato male, all'inizio della stagione si sta riprendendo anche Lazzari, perché all'inizio stagione abbiamo seguito anche, esatto. Visto che l'Udinese Calcio SGN ha fatto tutte le trasferte sia in Europa che in Italia e le abbiamo viste quasi tutte. Certo. Questa è una considerazione un po' valida, è questa qui. Certo. Quella Lazzari sta crescendo. Ernesto, mi dispiace, scusa, secondo te interrompe, Giampiero Pinzi, che non lo vedo ancora, lo vorrei vedere sempre in campo, perché questo qua è un mio ma con i giovani del centrocampo, no Ernesto? Con i giovani che adesso del centrocampo l'Udinese, credo che anche per Pinzi è un discorso come più o meno per Totò Di Natale. O è in forma al 100%, se no è meglio che sia comodi in panchina. Condivido le valutazioni che faceva Eddie prima. Lui è stato molto più elegante di me, io sono un po' più duro. Diciamo che se l'Udinese vuole cominciare a volare deve cominciare a rinunciare a Totò Di Natale. Questo è per me un giudizio che ormai rimarco già da un anno o 2. Vorrei precisare che lui è reduce dalla trasferta di Napoli stanotte, è rientrato, e io una delle prime partite che ho visto, una delle prime partite che ha giocato il Napoli nel nuovo stadio di Fuorigota, io ero presente, Udinese-Napoli, maggio 1960, quindi 50 Come era finita Ernesto là? Adesso stavo pensando prima se abbiamo fatto 0-0 no, o 0-0 o 1-1 E bisogna chiedere a Omar, secondo me. Omar, come è finita? 0-1. Ti sembra, non sei sicuro? Non ha avuto il tempo. Credo che ci fosse una telefonata, vero Gemma? Sì, Sara, però prima ti segnalo che da Fontana Fredda Riccardo Riem ci ha segnalato che Fontana Fredda ha segnato, quindi Fontana Fredda 1, Chions 0, tra poco lo sentiremo, ma prima abbiamo in collegamento Pierantonio Stella per Drossa Cilese. Pierantonio, buon pomeriggio, ci senti? Sì, ci sento e fate collegamento veramente con un tempismo incredibile, appena segnato in questo momento l'Assa Cilese. Oh, mi fa proprio piacere Pierantonio, perché in settimana avete fatto non so, tipo un outlet a Sacile, quanti ne avete mandati via? No, ci sono stati 4 giovani
che sono stati mandati, diciamo, a giocare di più, a maturare in qualche formazione di eccellenza e anche di Serie D, come nel caso di Furlanetto, che sappiamo essere un giocatore molto apprezzato, però qua era chiuso, aveva avuto poco, esatto, allora ha preferito giustamente, insomma, cercare spazio, e Atamai è una società dove sicuramente può mettere in mostra il suo valore. Ecco. E comunque dicevo, qui seconda trasferta consecutiva qui oggi per la Sacilese, sul campo di una matricola terribile del campionato. Qui a Dro sinora è passato solo il Pordenone e non senza fatica, per il resto solo risultati positivi per questa formazione trentina, e in questo momento la Sacilese conduce 1-0 e ha segnato una delle novità della formazione di Zironelli, ovvero Spagnoli, che per la circostanza sostituisce Fabbro, che non era al meglio e che ha iniziato la gara in panchina. Qualche altra notazione di formazione rispetto a domenica scorsa col Montebelluna. Zironelli ha recuperato anche Manucci e Beccia e Boscolo Papo, per cui è una formazione che si avvicina molto di più alla cosiddetta formazione titolare. E niente, se avete qualche curiosità io sono qua ovviamente a vostra disposizione. Bene, questo è il primo collegamento. Pier Antonio, sicuramente ci ricolleghiamo con te nel corso della partita. Intanto ti ringrazio per il servizio. Grazie a Pier Antonio Stella, direttore sportivo Grazie Pier Antonio, direttore sportivo della Sacilese, che è a Dro. E invece abbiamo il direttore sportivo del Vittorio Falme, che è il nostro amico Omar Leiballi. Che è qui. Dicevo, ieri è andata male a voi, ovviamente, perché avete preso 3 in casa. Visto il risultato, sì. 3-1 dal Belluno che però parlavamo sia al telefono ieri che dietro le quinte. Il Belluno è uno squadrone, no? Sì. E comunque i punti che ha. È una squadra per una praticamente terza classifica, chiaramente con una partita in più, comunque ha degli elementi. Noi abbiamo fatto un buonissimo primo tempo e anche metà del secondo tempo siamo riusciti anche ad andare in vantaggio, dopodiché loro hanno reagito bene da grande squadra e poi si sono viste delle individualità tipo Corbanese e Radrezza che fanno la differenza su questa categoria. Ma secondo te il fatto che siano usciti nel secondo tempo è anche una questione, oltre alla classe ovviamente, al tasso tecnico probabilmente più elevato, anche un fatto forse di preparazione migliore la loro rispetto alla vostra, oppure voi avete speso tutto subito? Diciamo che noi abbiamo speso molto di più, magari il primo tempo e anche l'inizio del secondo a contenerli, e abbiamo giocato più su ripartenze, quindi abbiamo corso molto di più. Loro sono stati molto bravi a far girare palla e farci correre parecchio, anche se non sono stati pericolosissimi, a parte un colpo di testa al primo tempo che è stato molto bravo il nostro portiere, e poi hanno pareggiato su una punizione laterale, quasi un corner, sempre di testa, e lì il nostro portiere forse non è stato brillantissimo. Succede anche in Serie A, figurarsi. Succede anche in Serie A. Categorie. Poi hanno trovato il secondo gol su un tiro che ha preso l'incrocio dei pali e ci sta, insomma, è arrivato un minuto dalla fine in contropiede, quando noi tentavamo di portare a casa almeno il punticino, però magari i punti non li fate col Belluno come dicevi che te. Ma come ho detto, ripeto, noi dobbiamo cercare di salvarci, siamo novizi della categoria, abbiamo praticamente la squadra dell'anno scorso dove abbiamo vinto l'eccellenza, e per noi se riusciamo a salvarci quest'anno è come vincere un altro campionato. Tutto, esatto. Una domanda volevo farti, visto che si sono riaperte le liste, vero, in Serie D? Sì. Tu sei direttore sportivo, quindi a parte guardare a casa tua Vittorio Falme, hai anche una visione da un punto di vista di dirigente del mercato. La mia domanda è questa: ha senso, e non do contro nessuna squadra, ha senso prendere giocatori stranieri in Serie D che non sono mai esplosi nelle categorie superiori, no? E non dare magari invece spazio a giocatori italiani, perché questa moda, no? Dei brasiliani in Serie D, di queste cose, a me, visto che Serie D mi sembra, voglia dire, dilettanti, mi sembra e basta. La Serie A, la Serie B, e a cascata è arrivata anche la Serie D, perché di fatto così è. Ho capito, ma non penso che non ci siano altri elementi che potevano essere presi. Ma non mi riferisco solamente ovviamente al fatto del Pordenone, ma anche alle altre squadre di Serie D, tipo il Marano, che è pieno in zeppa di stranieri, e anche la Triestina stessa, però almeno ce li ha giovani gli stranieri la Triestina, no?
Sì, devi pensare comunque che anche in Serie D il mercato lo fanno i procuratori, quindi dopo sì, i direttori sportivi, dopo chiaramente però si avvalgono per il 90% di procuratori, quindi sono anche i procuratori che spingono questi ragazzi. Certo, ti fermo un attimo Omar perché abbiamo un collegamento in diretta. Sì, abbiamo Riccardo Riem per Fontana Fredda Chions. E dunque Fontana Fredda non ferma la scalata all'eccellenza, è già in vantaggio Riccardo, è vero? Buongiorno a tutti, un saluto particolare anche al nostro amico Omar Leiballi, che so che purtroppo ieri ha perso, quindi sarà leggermente abbattuto. Comunque siamo qua al comprensionale di Fontana Fredda per un derby di alta classifica tra il Fontana Fredda che è prima classifica e il Chions che è quinto. Vi dico subito che il Fontana Fredda è passato in vantaggio al 10° con un gran bel gol di Grotto che si è destreggiato molto bene in mezzo all'area e con un esterno destro messo in rete. Da notare che comunque il Chions 2 minuti prima ha sviluppato una bellissima azione che purtroppo non è sfociata nel gol grazie a un tiro di Zusso, scusate, che ha sfiorato il palo. Comunque una bella partita e quindi per il momento Fontana Fredda continua a vincere e a rimanere in testa alla classifica. A voi. Grazie Riccardo. Noi ci fermiamo perché dobbiamo recuperare ovviamente i minuti persi all'inizio, ci fermiamo per 4 minuti di pubblicità, poi saremo ancora con tutti i collegamenti per le altre partite, i nostri ospiti in studio, torneremo naturalmente a parlare di Udinese e cominceremo anche ad aggiornarvi per quanto riguarda la Serie A che comincia anche quest'oggi alle ore 15, anche se sono partite un po' così oggi pomeriggio, no? All'acqua di rose diciamo. L'unico interessante è un Torino-Lazio alla fine, cioè, ma per vedere se Petkovic rimane o se lo mandano. Solo per quello ha il senso. Mi dice che ha già firmato con la Svizzera. Con chi ha firmato? Con la nazionale svizzera. Petkovic. Però per la prossima stagione. No? Mi dice Eddie che ti ha mandato un messaggino. Ti è arrivata una confidenza direttamente dalla Svizzera. Queste sono le notizie. Va bene, ci fermiamo 4 minuti e poi saremo ancora qui con l'altra domenica, lo Sport Triveneto in poltrona. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra. In prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone, Portogruaro, Mestre, sinaauto.it.
L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. 20 anni! 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria! Ma che birreria! È la Cerveseria! Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria! Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria, in Viale Madonna di Rosa, a San Vito al Tagliamento. Delizioso! Le pizze, la gastronomia, i mega panini, gli snacks, tutto con i migliori prodotti e tutto direttamente a casa tua. Al Buon Gustaio, se vi siete stufati di cucinare, al Buon Gustaio, tutto pronto. Le pizze con 3 impasti diversi, tradizionale, ai 5 cereali, Kamut, i mega panini, gli snacks, le piadine, le insalatone, al Buon Gustaio. E se fai una festa, ci pensiamo a tutto noi, per banchetti, pranzi o cene. Tutto direttamente dove vuoi tu. Chiamaci al Buon Gustaio. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni, ridefinire il nostro concetto di design, superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontano, dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. L'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. Giovanni, subito un aggiornamento dal mio iPad. Mezzo Corona 1, Este 0. Questo è un risultato a sorpresa, Omar. Omar Leiballi. Ma la partita no. Sì, beh, appena cominciata la partita. Però l'Este, no, che è una grande squadra quest'anno. Sì, secondo me è una buonissima squadra l'Este, come la Siciliese poi tra l'altro. Certo. Dunque ci sono anche degli aggiornamenti per quanto riguarda l'eccellenza. Ricordiamo che si gioca la 14ª giornata quest'oggi. Comunale Fontana Fredda Chiosa abbiamo visto 1-0, a Lumignacco il 13° in vantaggio per 1-0 sul Lumignacco, mentre Virtus Corno e Muggia 1-1, e questo è anche un altro risultato clamoroso visto la posizione in classifica del Muggia che non va benissimo. No, è proprio ultimo a 7 punti, mentre il Virtus Corno ha 10 punti in più, anche loro non sono messi benissimo, però insomma c'è una sostanziale differenza tra le due squadre. Omar, novità? Nessuna novità. No, ti vedevo gesticolare. Chiedevo dei segnali. Chiedevo se si accendeva Sky. No, abbiamo Sky rotta. Si è rotta Sky. Allora, Babbo Natale, posso fare la mia lettera? Babbo Natale, ci devi portare un nuovo Sky, un nuovo computer perché anche lui si inchioda. Poi io vorrei la macchinetta del caffè per lo studio e se si può cambiare anche il conduttore. Sì, Babbo Natale. Senti, Giovanni, scusa. No, stai buono che a te ti ho salvato. Ho scritto una lettera a Babbo Natale. L'ho scritta anch'io, ma aspetto di imbucarla. Aspetto di imbucarla fino a quando torneranno a funzionare le poste in Italia. Allora aspetta e spera. No, stavo dicendo che Babbo Natale è tanto magnanimo, ma, sì. tu chiedi l'impossibile, scusa. Voglio Cos'è dire. la macchinetta del caffè? No, cambiare il conduttore. Ma no, che sai che quello è guarda impossibile. che secondo me c'è chi è pronto a sostituirti. Stai attento alle coltellate alla schiena. Infatti mi sono messo dietro, hai visto? Non sarei mai all'altezza. Lui è sempre in clima casting. In che senso? Cioè lui è pronto, capito? Da buon attore, è pronto a subentrare. Ecco, allora attenzione, Giovanni. Vediamo se, mentre quanto riguarda la Serie D, come dicevamo, ricapitoliamo: Marano San Vitese 0-0, Drossa Cilese 0-1, Giorgione Triestina 0-0, Mezzo Corona Este 1-0, Pordenone Fersina Perginese 0-0, San Paolo Padova Montebelluna 0-0, Tramai Trissino Valdagno comincia alle 15:30.
Unione Ripa, Fincantieri Monfalcone ci risulta 0-0, ma tra poco avremo sicuramente in collegamento il nostro amico carissimo Roberto Visentin, naturalmente, che segue la... Scusami, sì, tra poco lo avremo in collegamento, però prima ti dico che la Sacilese ha segnato il secondo gol. La Sacilese ha segnato il secondo gol, quindi Grazie, Gemma. aggiorniamo Draw 0, Sacilese 2. a draw Chi ha segnato Motta? non lo sappiamo. Non lo Motta sappiamo. gioca nel Tamai. No, molto Tamai. Sei stato attento, mi fa piacere. No, perché perché Non era facile. Motta poi a dicembre mi è stato di panettone, non so perché. Fa un po' venire in mente. Omar, qua si conferma quello che hai detto tu prima. Sacilese va a draw e subito 2-0 dopo mezz'ora. Quindi una squadra, Sì, assolutamente. una squadra bella tosta, no? Assolutamente sì, ma anche grandi nomi, e vedi che comunque fa risultato anche con Fabro in panchina. Sì. Va bene lo stesso. Ma la mia domanda, perché sì, di là intanto ci sono fischietti, ma non importa. No, ma è bello perché sembra di essere a casa nostra. È tutto in diretta, è tutto in diretta. È tutto in diretta. Secondo te, Omar, perché in casa questa fatica della Sacilese, in trasferta invece, cioè, ha fatto più punti in trasferta che in casa, insomma? Vabbè, ma questo dipende dove ha giocato, con che squadra ha giocato, non dipende dal campo. Non dipende dal campo, dici? Bene. Però ad esempio se portiamo questo ragionamento all'Udinese, esatto, l'Udinese fa molta più difficoltà in casa al Friuli, perché? Perché quando arrivano ormai bene o male è comunque temuta come squadra, si arroccano dietro e l'Udinese riesce a sviluppare il gioco che è più congeniale, quello della ripartenza, non ci sono spazi. Quindi in teoria gioca molto meglio con le squadre come la Juventus, la Fiorentina, il Napoli, che naturalmente vogliono vincere, e così facendo lasciano dietro quegli spazi dove l'Udinese riesce a sviluppare bene il suo gioco. Quindi, Omar, tu hai visto l'Udinese ieri sera? No, non ho visto solo le highlights. A tutti quelli che sono di calcio, ma è possibile che il Napoli abbia una difesa così imbarazzante? Ma io credo... scusa. No, prego. Cioè, una squadra che punta allo scudetto con una difesa simile. Ma sai... Che poi non è solo la difesa, è tutto il sistema di gioco, diciamo, no? Perché sì, non è solo i tre o quattro difensori. Io non darei solo la colpa alla difesa, anche perché forse anche il centrocampo ha qualche colpa, per qualche filtro in più non guasterebbe secondo me, anche perché in fase offensiva è molto brava a fare la palla, in fase difensiva anche i centrocampisti secondo me hanno qualche lacuna. Certo. Luca, tu cosa ne pensi? Ma diciamo che da buon juventino, che a te Juventino, va di lusso, diciamo che loro... guardo dall'alto, sì, quindi diciamo adesso c'ha ragione, ci guarda dall'attico adesso, noi siamo in cantina. Accorciamo i piani. A parte gli scherzi, esatto, a parte gli scherzi, il Napoli non è attrezzato secondo me per riuscire ad arrivare tra i primi tre. Ha delle bellissime partite, ha un attacco chiaramente di valore, ma come diceva prima anche il signore, non ha la struttura della squadra per poter arrivare in alto, cioè non vedo uniformità tra i vari comparti. Certo. Quello è evidente, insomma. Secondo te, Deborah, Higuaín è il migliore in assoluto del Napoli? Ma non mi intendo molto di calcio, ma secondo me... Ma di Higuaín sì. L'ho detto apposta di Higuaín perché... in fallo. In fallo? Lo sapevo. No, perché mi ha guardato Eddie. Sì, vi ho visti, voi due e anche il terzo qua. Cucinella. Allora, abbiamo un collegamento, pronto? CGP, prima di passare al collegamento ti informo che Azzanese e Gemonese siamo ancora 0-0. Benissimo. E adesso peta c'è Robby Visentin. Allora, il nostro amico Roberto, io so che tu ne hai un diavolo per capello, forse due. In che senso? La penalizzazione, cosa è successo? Allora quello è un diavolo solo, allora. Almeno di un punto si tratta. Sì, ma cosa è successo? Raccontaci. Diciamo che c'è stato un errore di così, fatto da una persona che non avrebbe dovuto firmare qualcosa, ecco. Sì. Ci è stato tenuto un po' nascosto alla rettura della società, ecco. Senza andare a specificare tutto, parliamo di calcio oggi, dai. Sì, comunque alla fine della fiera avete perso un punto e quindi adesso siete a 13 e non a 14. Sì, abbiamo perso un punto, purtroppo la regola al momento è questa, però non abbiamo intenzione di fermarci lì perché insomma se c'è qualcuno che ha sbagliato, al momento non siamo stati noi, quindi vediamo di
di cercare di recuperare, anche perché tra le altre cose ho avuto 6 mesi di inibizione del nostro presidente, che tutto gli si può imputare, ma non sicuramente di essere una persona chiara, ecco, sempre vero deve dire. Certo. Però purtroppo facciamo parte di una società e quindi ci assumiamo tutte le responsabilità della società. Certo. Allora, come sta andando lì Unione Ripa La Fenadora Fincantieri? Allora, la partita partita sostanzialmente in centrocampo, abbiamo avuto una grande occasione con la Campola, che purtroppo però, pur essendo un bravissimo giocatore, non ha il cattiveria di quel che più navigato attaccante, nel momento che viene atterrato dal portiere cerca di continuare a tirare di tirare in porta. Avremmo potuto andare tranquillamente a terra con sanzione per il portiere e rigore netto per noi, però ce lo teniamo, ecco. Certo, che poi a Campora dicevo sta giocando molto bene perché sta andando avanti a suon di gol nelle ultime partite. Sì, sta facendo bene assolutamente, non c'è da dire, però proprio più di cattiveria in più da attaccante navigato ci starebbe, ecco. Certo. Senti, per chiudere il primo collegamento, cosa avete portato da mangiare in Trentino? No, questa volta il nostro chiosco ambulante si è recato per uno scambio culturale con la birreria qua di Pedravena. Avete fatto bene, si mangia benissimo lì. Assaggiamo le specialità del luogo oggi. Bravi. Certo. Bene, soprattutto la birra è molto buona, Sì, assolutamente sì. Siamo in tanti anche oggi comunque, qua sugli spazi. Beh, lo so che siete un bel gruppo, il chiosco ambulante da Fincantieri Monfalcone. Bene, grazie Roberto e ci sentiamo più tardi, grazie ancora. Va bene. Nel frattempo è arrivata, prego, facciamo tutto in diretta. Ultima ma non ultima. Benvenuta. Una protagonista. Buon pomeriggio. Protagonista dell'Isola dei Famosi, giusto? Ma non solo, perché la muratora di Ariano? Perché faccio il muratore. Giustamente. No, perché Lo so che non si direbbe, però... Anche su Facebook ho visto la muratora, Sì, no? sì. È la mia professione. Ma perché è un'impresa edile o proprio fai fisicamente? Sono escavatorista, faccio tutto. Ah. Chiavi in mano. Chiavi in Anche la mano. Sonia Borgonova, benvenuta. Grazie a tutti, Benvenuta. buongiorno. Benvenuta, naturalmente ti intendi tantissimo di calcio anche tu, immagino? Guarda, alla perfezione, Bene. mi sento proprio a mio agio. È la prima cosa che mi ha chiesto. Non ci parlare azzecca con- nulla. Perfetto, domenica sì. Assolutamente. Beh, ma Sulla questo- costituzione del giocatore magari sì. Ecco. E allora Quindi sarà interrogata su questo. parliamo dell'attaccante del Napoli che conosce anche Devola, Higuain, com'è? Bello, brutto, un bell'uomo. Mi manca. Ti manca? Io sono rimasta Ma a dirgli Borriello Luca di Toni, Belen, sono rimasta. Mi manca. A Borriello, Anche lei a Borriello. Ha fatto strage questo Ok, Borriello. Giovanni, se permetti, oggi abbiamo tutto. Se qualcuno si perde abbiamo il soccorso alpino, Esatto. se si fa male abbiamo l'infermiera, se serve fare un buco nella strada abbiamo anche Pronti. la scavatoria. Pronti. Manca il meccanico dell'auto che mi si è rotto la mia. c'è, vedi? c'è. Ah sì, ma lui il meccanico. se no potevamo aggiornare la letterina a Babbo Natale. Sì, anche Babbo Natale, lasciamolo in pace. Ha già provato con tutti i bambini, no? Se ci mettiamo anche noi grandi a rompergli le scatole. Senti Sara, ma lui ogni tanto lo fate giocare con la palla? Sì, giochiamo Sì? con palla, giochiamo con i manicotti, giochiamo un booster, comunque la parte del premio è sempre molto variabile sostanzialmente. Gli piacciono i pasticcini anche, mi pare. Come? Gli piacciono i pasticcini? Sì, esatto. Crackers, pasticcini, qualsiasi cosa. Sì, sì. Poi Ed è anche il formaggio da mangiare. Sì, beh. È un golosone. Come a Dudu. Come a Dudu. Esatto. Arriva il colesterolo alto adesso Dudu. Dudu? Chi è Dudu, scusate? Il cagnolino di Berlusconi. Il cagnolino di Silvio. Signor, oh, ma siete, Vabbè, altra taglia, ma siete però. messi veramente male. È la notizia No, della noi siamo settimana. Ma chi se ne frega di Dudu? Sì, lo so, Non ma è ho la capito. notizia della settimana. Cosa che ha il colesterolo alto? Sì, Ma i cani hanno il colesterolo? Il formaggio? Ma io questa non l'avevo mai sentita. Ho fatto tante analisi ai miei, ma che Si vede che ne è so. andato Questo va in- bene. Avevi regolare. Sai che a una certa età, ricordiamo che il 12-12 No, no, non è ricordate- il compleanno di Sara, quindi a una certa età si fanno gli esami Mi per raccomando, un vedere il sacco di regalini colesterolo. qui in studio. li No, è voglio che ha trovare bevuto vodka e 15 si è... Dudu, è andato da Putin, gli ha fatto bere un po' di vodka e si è calmato. Ma Si è senti, liberato. senti, ma allora, Chiesa,
che è quel bellissimo pastore tedesco. Perché mi guardi con gli occhi male? Sto parlando di te, sì, ma sei bello. Sì, Hai gli occhi bianchi, cane intelligente. Dice, magari vuole qualcosa da me. Può fare delle robe. Ha un'alimentazione particolare oppure mangia quello che... No, assolutamente mangia squisitamente crocchette, crocchette praticamente di un certo tipo, Certo. soprattutto quando è in fase di lavoro, quindi principalmente proteiche. Sì. Diciamo che questo è un cane che inizia poi la parte di addestramento e tutta la parte di formazione come cane da valanga. Sì. E quindi in valanga sostanzialmente la situazione è freddo, neve e poi vento, eccetera, eccetera, quindi deve tenere un substrato di grasso che gli permetta di sopportare le temperature fredde, esattamente. E avete problemi voi con la disidratazione quando lavorano? Sì, esattamente, e quindi diciamo che ognuno di noi, ogni cinofilo che lavora, diciamo, mette in campo una propria escamotage, e quindi io per esempio a lui do l'acqua con un po' di latte, quindi fa questo dolce e quindi lo mette nella condizione di essere più appetibile l'acqua, Sì. se no tendenzialmente si congela, no? Oppure molti colleghi gli danno la Coca-Cola o alcuni il Red Bull, quindi la grande. La Red Bull! Abbiamo cani un po' che saltano sui muri. Ma danno vodka Red Bull o solo Red Bull? Di ossi non se ne parlano ormai. Sì. È come i topi e i gatti. È diventato un Senti, ottimo. parlando di un cane, Raffaele, come ti è venuto in testa? No, nel senso, come ti è venuto in testa? Un attore cane. No, come ti è venuto in testa? Perché ho fatto questo libro per Natale, no, non è per Natale, è un bel Magari regalo. giralo, così lo vedono tutti. È uscito adesso per Natale perché appunto escono in questo periodo, anche perché se qualcuno lo vuole regalare. Certo. No, anzi. Sì, ma Raffaele, tienilo fermo che lo viene devo il mal di tenere mare a fermo. tutti a casa. Eccolo. Carpe diem, insomma. Carpe diem, gran palattimo, sì, una versione dialettale dei classici greci e latini. Sì, ma ok, ce l'hai già detto prima. Come mi è venuto in Come ti è venuto in testa? Cioè, io so che tu hai avuto grossi problemi mentali fin da piccolo lo so, e lo quant'altro, ma arrivare a tradurre i greci e i latini in triestino ci vuole una Guarda partenza. che hanno già fatto Pinocchio, la Divina un'idea. Commedia, lui Esatto, si io ho inserisce in un rubato- trend ben avviato. Come era quella? Gli geni copiano, no? I geni copiano. No, Non lo so. scherzo. Parlando del genio, non so se No, lo no, hai notato. scherzo. Niente, io ho fatto, sono laureato anch'io, Sì, lo perché so. prima so che hai dato molta importanza a questa cosa, a me non hai detto che sono Ma tu non laureato. sei un modello. Io mi sono un po' offeso. Mi scusi, dottor Sono laureato in Dottor lettere Raffaele. antiche, Sì. quindi è per questo che ho questa, diciamo, passione per i classici e mi sono sempre detto come posso fare arrivare i classici greci e latini, no? Quelle cose un po' pallose che studiamo a scuola, Ormero, Virgilio, come posso farle arrivare nel loro messaggio così in modo meno stantio. Certo. E ho pensato perché non tradurli in triestino, in dialetto, e cercare di restituirne più il messaggio, no? Le cose, e credo che sia venuta una cosa, mi dicono, divertente, insomma, e non solo comica e divertente, ma anche che fa un po' riflettere, e quindi spero che questo libro venda un po'. Allora, il libro è già uscito nelle librerie. È uscito nelle librerie, sì. Faccio un elenco di librerie in cui lo potete trovare se volete fare un regalo. Allora, a È la Trieste, tua manager? libreria È la tua Borsatti, manager? È la mia a manager. Udine, libreria del centro in via Viola, e poi lo trovate a Pordenone, Gorizia, Belluno, Mestre, Treviso e Padova, sempre alle librerie del centro. Ecco. Verrà presentato a Trieste l'11 dicembre alla Borsatti Alla alle libreria 17:30. Borsatti, sì, di Trieste. Siete tutti Ci sarò anch'io, naturalmente, vengo sfruttata. Chissà come mai. Ma ti sei ispirato un po' al libro di Cerno? Se permetti, Giovanni, restando Non sul conosco. tema strano, Tommaso Cerno, che ha fatto la Divina Commedia inserendo però come protagonisti politici. Ah no, in Sì, realtà è una cosa diversa, a però Trieste per dire ha fatto Zepper la Divina Commedia in triestino. Ah, ecco, quindi c'era. E poi avevo visto invece alla Nico Pepe, l'Accademia di Udine, qui avevano fatto uno spettacolo molto interessante dell'Iliade dell'Odissea in friulano, no? E tra l'altro mi pare che facevano parlare i famosi pretendenti, no? I cattivi, Sì. diciamo, in triestino. E allora Quindi i cattivi erano i triestini. Esatto, me la sono un po' fare presa. Trieste, i cattivi sono i camici. Me la sono un po' presa, ho detto allora io Va faccio. E infatti ne hai scritta una però che mi hai fatto vedere prima sui friulani. Ma questo non posso perché mi picchiate. No, ma no, no, io ti invito a leggerla perché è bella. Sentiamolo. Vai. Ma non so se questo detto lo conoscete, a Trieste si dice così. Vabbè, la prima parte dei detti, appunto, proverbi, partiamo dal latino, justitia sum quique distribuit, diceva Cicerone.
la giustizia dà a ciascuno il suo. E poi abbiamo la versione dialettale, ovviamente. Dio non se furlan, o paga oggi o paga domani. E adesso ecco Gemma, ti deve interrompere. Non mi stanno C'è picchiando. Dario Perosa. Dario, cosa succede al Bottecchia? Succede che proprio un minuto prima di andare a riposo il Pordenone è passato in vantaggio. Ma il gol di Zanardo è giusto vantaggio, anche se non è il solito Pordenone, non sta giocando benissimo, però comunque ha costruito diverse occasioni da gol, ha reclamato 2 calci di rigore, uno per atterramento di Zubin, l'altro per Michele. Il più attivo come sempre è Zanardo, che aveva già cercato la soluzione personale, poi occasioni ancora per Matteo su un colpo di testa su calcio d'angolo, uno splendido tiro al volo di Burato su appoggio di Matteos, forse il migliore in campo oggi, e poi al 45esimo, sempre su invito di Matteos, Zubin con un delizioso pallonetto ha colpito il palo più lontano, la palla è stata respinta dal legno, appunto il più lesto è stato Zanardo, che da posizione molto ravvicinata ha insaccato e ha portato in vantaggio il Pordenone. Quindi siamo adesso nell'intervallo, Pordenone 1, Fersina Ferginese 0, e mi confermi tu che il Marano sta ancora pareggiando con la San Vitese? Sì, e la Sacilese vince a draw 2-0. Bene, molto bene. Senti, un commento Dario, ci sta prendendo gusto il Pordenone a segnare alla fine del primo tempo, stesso a Trieste, succede oggi? Sì, è vero. A Trieste a 5-6 minuti, mi pare che sia stato il 40esimo, qui al 45esimo, ecco. Qui al 45esimo, in questa occasione qui, ti ricordi bene che a inizio campionato il Pordenone vendeva praticamente tutto il primo tempo, sì. Cioè la gente si era abituata a entrare dopo l'intervallo, perché segnava solo nella ripresa. Adesso invece, visto che tutti quanti hanno capito la tattica, sto scherzando ovviamente, di parlato, il Pordenone accelera i tempi e segna negli ultimi minuti del primo tempo, quando l'altra squadra pensa ormai già al riposo. No, in realtà è stato un Fersina Ferginese molto volenteroso, molto giovane, perché i pezzi grossi se ne sono andati via e la società ha rinforzato la squadra, che hanno giocato con grande volontà e hanno messo anche in difficoltà il Pordenone con pressing eccetera, non che abbiano creato occasioni da gol, però hanno impedito agli astri e alle stelle del Pordenone di farsi pericolose, finché Zanardo appunto ha risolto dopo la perla il palo di Zubin. Benissimo, grazie Dario. E allora io voglio riassumere i primi tempi che sono conclusi credo tutti della Serie D. Marano Sanvitese 0-0, Dro Sacilese 0-2, Giorgione Unione Triestina ci risulta ancora 0-0, poi vedremo con Emilio Ripari, ci collegheremo tra il primo e il secondo tempo, c'è tra poco. Mezzocorona Est 1-0. 1-2. Si è aggiornato adesso, l'Este ha rimontato sul Mezzocorona. Ecco, parlavamo proprio prima. Proprio Omar, le trentine qua oggi. Parlavamo prima, ne hanno preso uno questi qua. Veramente una grande squadra quest'anno l'Este. Non era data così all'inizio del campionato. No? Ho detto che la partita sì, è un po' una sorpresa, no Omar? Sì. L'Este quest'anno è un po' una sorpresa in Serie D. Ma insomma i nomi non mancano comunque, secondo me sì. Diciamo che forse non a quel livello lì, però... Perché diciamo che in testa alla classifica c'è questo trenino che sta continuando ad andare avanti, quindi l'Este che passa a 25 punti, a un punto dal Belluno insieme alla Sacilese, quindi c'è questo trenino Belluno, Sacilese, Este e Giorgione che stanno andando via alla grande, insomma, no? Sì, seconda classe comunque. Seconda classe perché la prima classe ormai è già full. Anche se appunto la Sanvitese sembra che stia reggendo a Marano, anche se il Marano abbiamo visto in tutte le partite nel secondo tempo è micidiale, no? Esatto. Arriva al secondo tempo e questi ne fanno 2-3 al colpo. Sì, allora dunque aggiornato Mezzocorona Est 2-1, sì. Andiamo avanti. Pordenone Fersina Ferginese, abbiamo sentito Dario Perosa 1-0, San Paolo Padova Montebelluna 0-0, ricordiamo Tamai Trisino Vadagno comincia tra 10 minuti, ovvero sia alle 15:30, e Unione Ripala Fenadora Fincantieri Monfalcone 0-0. Tra poco vi daremo anche i risultati dell'eccellenza dei primi tempi, li stiamo aggiornando. Nel frattempo ci fermiamo per 4 minuti 4 di pubblicità e poi cosa facciamo? Torniamo con l'altra domenica, lo sport tra Veneto in poltrona, ti piacerebbe? Ma assolutamente. Da tra poco. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini.
Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra. In prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone, Portogruaro, Mestre. Sinaauto.it. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. 20 anni. 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria. Ma che birreria! È la Cerveseria. Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria. Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni. Ridefinire il nostro concetto di design. Superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontano, dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Delizioso! Le pizze, la gastronomia, i mega panini, gli snacks, tutto con i migliori prodotti e tutto direttamente a casa tua. Al Buon Gustaio, se vi siete stufati di cucinare, al Buon Gustaio, tutto pronto. Le pizze con 3 impasti diversi, tradizionale, ai 5 cereali, Kamut, i mega panini, gli snacks, le piadine, le insalatone. Al Buon Gustaio. E se fai una festa, ci pensiamo a tutto noi, per banchetti, pranzi o cene. Tutto direttamente dove vuoi tu. Chiamaci al Buon Gustaio. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Ecco che c'è qualcuno che mi passa davanti alla fine della pubblicità. Chissà chi è.
Bentornati, l'altra domenica lo sport si riveneto in poltrona. No, Edi chiedeva. Cosa dici? Ce l'ha con te. Sì, ce l'ha. C'è Tritole, mi sa, non so adesso. Dopo ti Voglio spiego. entrare nel merito. Dopo te lo spieghiamo. Fuori onda ti spiego. È stato bello. Lo becca come una moglie, non ho capito, picca. Aspetta che devo smettere di ridere. È stata bella la scena durante la pubblicità che è stata sì, collegamento. Allora ve la racconto dopo la scena. Sentiamo che andiamo al telefono. Pronto? C'è Emilio Ripari, GP. Emilio caro, allora come andiamo lì? Eccoci qua, guarda, meno male GP che non ho seguito il tuo suggerimento, che non ho tenuto lo stesso comportamento prepartita di qualche anno fa, perché avrei rischiato di addormentarmi bevendo qualcosa. 0-0 non è successo praticamente niente, sembra clamoroso, ma infatti è così. Gli unici spunti di cronaca sono le ammonizioni di Yusufa per proteste e purtroppo ci siamo abituati, era diffidato, rientrato appena adesso dalla squalifica col Marano, per cui salterà il prossimo turno, tanto per cambiare, ormai condiziona più cartellini che presenze, nonostante abbia fatto una discreta partita davanti alla difesa, ha ammonito anche Ferrara per una trattenuta sul guizzante Episcopo, niente da dire, qualche errorino di troppo da una parte ma anche dall'altra della signorina Pirriatore di Bologna, lei nativa di Agrigento, ci dicono che sia anche arbitra a livello internazionale per quanto riguarda la Champions League femminile, però insomma sta mancando in qualche situazione, contrasti mezzi e mezzi, un cartellino risparmiato al capitano avversario Peruzzo che ha steso 3 volte consecutive Goders in pratica ai 18 metri, poi con la barriera molto vicina alla palla, in nessuno dei 3 casi è riuscito a passare e arrivare verso la porta di Lorello. Uniche mezze emozioni se vogliamo, una girata debole fuori di poco di Goders dopo 7 minuti, un capovolgimento di fronte al nono con il nuovo arrivo Antonio Baggio, ben pescato raso terra dalla destra con Miniati, in pratica dal dischetto in solitudine, ha battuto a rete ma sul terreno molto insidioso dell'Ossani ha calciato malissimo, Episcopo è riuscito addirittura a rinviare di prima intenzione anticipando anche l'eventuale parata di Del Mestre. Il finale al 41esimo, l'unica azione degna di questo nome creata dalla Triestina, ben sviluppata da destra a sinistra, Costa della tre quarti col mancino di Ilir Fangu che sta facendo una buona partita, Godeas di mestiere si è creato lo spazio eludendo la marcatura di Peruzzo, è staccato altissimo all'altezza del dischetto cercando il palo lungo, la palla è uscita di circa 1 metro, seppur discretamente debole come conclusione, però era abbastanza pericolosa. Questa al 41esimo l'unica vera azione costruita da una delle 2 squadre, per il resto davvero poco o nulla da segnalare qui dall'Ossani. Emilio, senti una cosa, ma ci hai detto che l'arbitro è della sezione di Bologna, ma arriva è di Agrigento? È della sezione AIA di Bologna, ma lei anagraficamente, geograficamente è nata appunto in Sicilia ad Agrigento. Non è che è arrivata da Agrigento come 2 domeniche fa che un arbitro qua è arrivato da Trapani, no, è arrivato da Bologna. Speriamo di no per lei, perché sennò, vista anche la qualità dei trasporti, senza fare troppo campanile, doveva partire mercoledì probabilmente. Ci fermiamo qua, insomma. Dai. Emilio, ti ringraziamo naturalmente, ci aggiorniamo più tardi durante la partita. Ci mancherebbe altro, a dopo. Grazie. Dopo. Allora voglio aggiornare anche ovviamente l'eccellenza ai fini dei primi tempi, anche se stanno tra poco, cominciano i secondi tempi. Sì. Azzanese Gemonese 0-0, Fontana Fredda Chions 2-0, ISM Manzanese 0-0, Alumignaco, 13° Alumignaco 1-0. Il risultato a sorpresa del primo tempo, Rivignano 1, Cras Pen 0. San Daniele e Cialis Muzzane non ci è pervenuto il risultato, non riusciamo a metterci in contatto con i nostri 2 inviati. Tolmezzo Carne e San Luigi Calcio 0-0 e Virtus Corno Muggia 1-0. In virtù di questi risultati il Fontana Fredda appunto nel scusa, girone... ti devo correggere, 1-1 Virtus Corno Muggia. E io ho detto 1-1. Ho capito 1-0, benissimo. 1-1. Ho bisogno di mangiare anch'io insieme ad Alberto. Tra poco lo abbiamo in collegamento se vuoi. Sì, allora faccio la chiosa. Stante questi risultati del primo tempo, il Fontana Fredda prende il volo perché andrebbe a 34 punti, il Cras Repeng rimarrebbe a 28 e quindi mentre in Serie D sono i 2 vagoni che stanno viaggiando a stile Frecciarossa in eccellenza, Fontana Fredda che all'inizio non era proprio dato come uno squadrone ma era ritenuto forte, ma non era, il Cras Repeng ha ritenuto lo squadrone dell'eccellenza, si stanno ribaltando i giochi perché appunto dopo i primi tempi ci sarebbero già 6 punti di vantaggio alla 14ª giornata, che sono tantissimi 6 punti di vantaggio. Abbiamo commisso da qualche festa? No, sono arrivato direttamente al campo, adesso basta far festa. Senti, fammi vedere l'etilometro. Guarda, virtualmente te lo farei anche vedere, ma di persona devo aspettare ancora qualche giorno prima di vederti, lo so, guarda, ti giuro, sono fatto il bravo, no? Sai, di solito Ma hai mangiato bene con gli amici?
Non ho mangiato, allora guarda Presidente, io devo farti una confidenza, è un mito. Cioè, non gli ho chiesto per educazione insomma l'età, ma li porta bene, avrà più di 70 anni, Sì. appunto per Giorgio Santarossa, voleva a tutti i costi che mi fermassi lì a mangiare con loro. Beh, certo. Prima il dovere e poi il piacere, il dovere era quello naturalmente di fare il collegamento per voi, pertanto ho dovuto... Ma guarda che bravi inviati che abbiamo. Che bravo Alberto. Ho dovuto rinunciare a malincuore e sono qua. No, anche perché la partita è appena cominciata, insomma 2 minuti che le squadre sono già in campo. Si vi ricorda che è cominciata per effetto appunto della festa della 48esima festa dell'FDS, è una festa del donatore, quindi come dicevo prima in un altro collegamento è stato un accordo fra i 2 presidenti, il presidente dell'FDS e il presidente del Tamai Calcio, quindi siccome era annunciata una partecipazione ottima da parte appunto alla festa, hanno deciso insomma di comune accordo quindi di posticipare di un'ora insomma la festa. La gara, scusate. Allora, niente, è una carrellata proprio rapida, è una partita sicuramente molto sentita, quella fra Tamai e Trissino. Mentre l'FDS va a gonfie vele, ve lo dicevo anche prima, la squadra di calcio invece del Tamai purtroppo zoppica. Se il campionato fosse già dovuto appunto finire, che le Furie Rosse dovrebbero appunto vedere e giocare quindi ai play-out. Birtig comunque non è a rischio esonero, la sua panchina sembra ancora abbastanza stabile, anche se un po' barcolla, ma la società aveva voluto rinnovare la fiducia, quindi almeno fino a fine anno. Ma stai vivendo probabilmente ancora del successo contro il Pordenone. Sì. Che alla fine è l'unico vero risultato grosso che ha fatto quest'anno. Certo, è l'unico vero risultato e poi ricordiamo anche il bruciore e il mal di pancia per quella brutta partita, la sconfitta col Vittorio Falmec, quindi oggi la squadra proverà a centrare la vittoria per uscire dalla zona calda della classifica. Simone Motta è ancora a mezzo servizio, quindi Birtig per vivacizzare un po' la squadra ha dato subito fiducia a Simone Furlanetto. Non ci sarà invece degli 11 iniziali Angelo Conte e in panchina chissà se lo schiererà nel secondo tempo. D'altra parte invece c'è un Trissino Valdagno in buona forma che con Andreucci in panca che ha conquistato già 4 punti in 2 gare. La partita, vi dicevo, è cominciata ormai da 5 minuti, la situazione è a punteggio invariato 0-0, quindi se ci saranno poi eventuali novità, certo. Sarò il primo come sempre a chiamarvi, Giovanni. Perfetto, grazie Alberto. Benissimo. A voi, ciao. Come ha fatto a non mangiare tutta quella buona roba? Ma secondo me ce la racconta un po'. Sì, anche secondo me, si è fatto lui, altro che non ha mangiato prima dovere. C'ha le tasche piene di roba. Giovanni, l'ho sentito più pimpante rispetto Quindi al dice primo collegamento. Meno abbioccato. Meno abbioccato. In Serie A è cambiato qualcosa? Sì, ci sono delle novità. Allora, innanzitutto il Genoa sta conducendo a Cagliari per 1-0 e il Torino sta vincendo in casa con la Lazio per 1-0. Tutte le altre partite in programma il pomeriggio, Verona-Atalanta, Sampdoria-Catania e Sassuolo-Chievo, sono ferme sullo 0-0. Bene, linea subito a Gemma. Sì, GP c'è Riccardo Rieme per Fontana Fredda Chions. Riccardo Riem. Eccomi qua Giovanni. Allora solo per dirti che il primo tempo si è concluso con un altro gol del Fontana Fredda che è andato a riposo col 2-0 con un gran gol di Moras con un tiro che è finito sotto l'incrocio dei pali. Il Fontana Fredda sta meritando comunque il 2-0, però ho una chicca per te perché qua ho il grandissimo direttore sportivo del Fontana Fredda, Micio Mazzon, che vorrei darti in diretta così certo. Gli chiedi qualcosa per il prossimo anno per l'interregionale. Si sta grattando le ascelle. Guarda che anno si chiama Serie D, non interregionale, Riccardo. Vabbè, Serie D, interregionale per me è uguale, comunque è quella lì il campionato. Te lo passo Giovanni. Pronto, direttore? Pronto? Senti. Grazie per il direttore, ma io sono un umile collaboratore. Senti una cosa, intanto ti informo che il Krasnepek sta perdendo. Il caso a Rivigliano per 1-0 e quindi voi siete già a 6 punti, avete preso, come dicevamo qua in studio, il Frecciarossa e ve ne state andando via in testa, insomma.
Sì, ma insomma diciamo che è ancora lunga, diciamo che oggi con i 3 punti di oggi siamo salvi intanto e questa è una cosa... No, guarda, non accetto questi discorsi, perché se vogliamo ascoltare questi discorsi chiamiamo Francesco Guidolin. Voi siete in testa alla classifica e mi dici che avete i punti della salvezza, dai. No, siamo fieri di quello che stiamo facendo, probabilmente stiamo facendo oltre le più rosee aspettative e speriamo di continuare, cosa vuoi che dica, perché in effetti nessuno va mai in campo per veder vincere gli altri. Certo. Senti, per quanto riguarda campagna arrivi, acquisti, partenze, lì cosa fate a Fontana Fredda? Rimanete fermi o avete... No, rimaniamo fermi così, se dovesse succedere qualcosa in uscita magari valuteremo di rimpiazzare, ma per il momento stiamo fermi così, insomma, ecco, non c'è niente che bolle in pentola per il momento. Certo. Va bene. Grazie dell'intervento e noi ci sentiamo più tardi con Riccardo Riem, naturalmente, per tutti gli aggiornamenti. Va benissimo. Grazie. A dopo. Grazie, a dopo. Fontana Fredda Chions, ricordiamo 2-0 e Chions non è proprio una squadretta perché sta viaggiando anche Chions molto bene, era al momento quinta a 22 punti e nonostante questo Fontana Fredda appunto sta disputando questa grande partita e questo grande campionato, come ha detto appunto anche il direttore sportivo. Abbiamo sentito che non erano partiti sicuramente con quella di andare su, ma adesso si trovano là e io non sopporto, scusate, lo dico a tutti, uno che è in testa alla classifica mi viene a dire che hanno fatto i punti della salvezza. Ma Guidolin non è in testa, No, vabbè, ma se ti ricordi Guidolin non 2 anni fa che era terzo, diciamo arriviamo a 40 punti. Ma quella è un po' la politica della società, così, modo di dire, insomma. Ma poi... Io vorrei vedere il mio amico Omar Leiballi. Guidolin è sempre stato un po'... Esatto, bravo, ecco, sì. Piange sempre il morto. È cupo. Ecco. Pareggio del Mezzocorona. Attenzione. Mezzocorona Est 2-2. Bella partita. C'era una voce? Proprio in apertura di secondo tempo. Come? Anche Conte dice sempre così. No, Conte sta dicendo che la Juve quest'anno va come un treno. Sì. No, Omar, sentivo voci su Lasagna che doveva andare in qualche squadra, no? L'attaccante dell'Est che anche oggi ha segnato, tra parentesi. Che è il capo della classifica marcatori, vero? Il questo primo. oggi ha vinto. Mamma mia, hai visto come sono Sono preparata? dei voci che girano, ma sinceramente non so dove... E si parlava di Sacile addirittura, Lasagna che andasse a Sacile. Questa l'ho sentita anch'io, ma... Mentre Cannelloni andava a Bologna. Scusa se interrompo, vorrei sapere, visto che parlate di dilettanti, vorrei sapere Furio Carosu se sta allenando qualche caso... Rivignano. Sta allenando Rivignano e il Rivignano in questo momento sta vincendo proprio con la prima con Cras Repeng. È subentrato in corsa. Esatto. No, visto che è un bel ricordo della persona, visto che quando mi allenava a Cusignago. Esatto, sì, è entrato a campionato in corso e sta tirando... Vi faccio un saluto. Sì, magari dopo vediamo se riusciamo anche a raggiungerlo a fine partita. Ma se giocherà un sabato lo invitiamo sicuramente, quando Rivignano giocherà in anticipo, come oggi è venuto appunto Omar, verrà anche lui. GP, aspetta. Robby non lo vogliamo sentire. C'è Roberto? Assolutamente. Senti, questo è proprio È il vero tifo. il vero collegamento. Roberto! Pronto? Cosa succede? Allora, diciamo che non sta succedendo niente di particolarmente importante. Partita sostanzialmente di centrocampo con qualche sporadica azione da parte della gamba. Ho dimenticato di dire di prima che tante le nostre squalifiche, che sono 3 oggi, di Cussi, Camiraglia e di Lestani, mi sentite? Sì, certo. È il contemporaneo anche il Fortunio di Raffa, siamo completamente senza centrocampo. Sta esordendo dal primo minuto un giocatore del nostro vivaio, classe 97, che si chiama Battaglini, e stiamo giocando momentaneamente con 6 fuori quota. Caso addirittura. Stiamo facendo di necessità virtù, effettivamente. Adesso nel secondo tempo è entrato il nuovo acquisto Senti, Roberto! Quanti litri di pedavera sono scolati fino adesso? Non ho sentito. Quanti litri di pedavera sono scesi fino adesso? Allora, noi contiamo
Noi contiamo di fare il colpo grosso a fine partita, Sì. perché ci trasferiamo direttamente in birrificio, sì, in birreria. Direi di sì. Va bene Roberto, grazie del collegamento, naturalmente ci sentiamo più tardi. A dopo. Naturalmente. Grazie Roberto. Grazie a te. In Serie D cambia niente, quindi ricapitoliamo: Marano Savitese 0-0, Drosso Cilese 0-2, Giorgione Triestina 0-0, a Mezzacorona Est 2-2, Pordenone Fersina Perginese 1-0, San Paolo Padova Montebelluna 0-0, Tamai Trisino Valdagno, ricordiamo, è cominciata da 10 minuti 0-0, e Unione Ripa Fincantieri Monfalcone. Abbiamo appena sentito in collegamento appunto Roberto Visentin 0-0. Sonia, dalle tue parti ad Aviano, abiti ad Aviano, tu sai la situazione che c'è ad Aviano, no? Del calcio? Mi fido sulla tua parola, guarda. Che ci sono 3 squadre. No, guarda, io veramente categoria. ci azzecco un po' su tutte le cose, Sì. no? Su tutte le argomentazioni, però proprio il calcio è una cosa. E notare che mio papà era un gran calciatore quando era giovane, ha giocato anche nella Serie A, ma all'epoca Borgonovo di cognome. Sì. Abbiamo anche una mezza parentela che purtroppo è famoso giocatore Stefano. con Stefano. Però io veramente ho fatto, guarda, una sola partita di calcetto che era Isola dei Famosi contro Grande Fratello. Sì. Ho chiesto semplicemente di segnalarmi qual era la mia porta. Nonostante avessero offerto le squadre, ho detto: ma la porta dove io devo buttare la palla qual è? Avevo una cattiveria. Devo dire che ho anche su queste fatto due un squadre. gol. Sì, Sono come? finita con la mia collega, lo sa, che Sì. è in ospedale perché proprio mi sono rotta un piede. Ah. Però ho fatto gol per rompermi il Rompendoti il piede. piede. E l'Isola dei Famosi ha battuto il Grande Fratello. Quindi ti sei impegnata? Sì, Hai dato tutto? è stata l'unica volta. Senti, e ma- lì ho iniziato a capire un po' Ma le con chi è regole. l'Isola dei Famosi? Perché quando ti alzavano la mano io pensavo cosa devono dire, qui c'era il fischietto, quindi era un po' veramente, era diventato uno show. ascolta. Tra l'altro l'unica donna tra calcetto era, Sì, tra calcio mezzo agli 5, uomini, quindi, sì. non hanno avuto pietà. Sì. Cioè, Senti, c'era ma spadoni veramente che mi davano giù, cattivissimi sono. immagino che non hanno fatto il test del quoziente intelligenza prima della partita per quelli del Grande E Fratello. beh, guarda, no? no vabbè. Sai, No, perché non mi fa dire queste cose. No, diciamole, bravissimi cioè. ragazzi, no, Ma- bravissimi, cioè beh, c'erano quelli anche della prima edizione. Ah, beh, sì. allora, Ma chi c'era, scusa? Aiuto. Io non Erano seguo talmente tanto. famosi che nessuno Medio se ne Man, ricorda di Medio Man. uno. Non si ricordava Medio Man? Medio Man. Io me lo c'era ricordo Spadoni. dalla Gialappa. Sì, bravissimo. Sì, perché lo pigliavano per il culo. non mi ricordo Sì, no, peraltro. Sì, quindi voglio dire anche di una certa età, ci vuole fisico anche a correre. I calciatori sono tutti giovani, ma dopo gli anta te fa fiare. Cioè, vero, mi serviva la ma tu- bombolcane con la bomboletta di ossigeno dietro, perché dopo 10 metri io ero già stesa, mi serviva il bypass. Però bello, mi è piaciuto. devo Senti che dire. poi ho visto che tu Dolore, ma continui a essere chiamata di qua, di là, a feste, per Tu in che anno hai apparizioni. partecipato all'Isola dei Famosi? Che edizione allora, io era? ero l'edizione io lo dico sempre del culetto Belè, perché tutti si ricordano solo di quello. Era nel 2008, forse una anche delle edizioni più ricche a livello di partecipazione, di VIP Sì. e basta, perché noi non VIP siamo rimasti tali. Però c'era parecchia gente, c'era Tumiotto, che è l'unico un po' dalle nostre parti, il nuotatore, Leonardo, c'era Gio Cascasella, Maria Marini, c'era Cabrini. Io ho vinto con Cabrini, ecco, ho fatto una sfida con Cabrini e l'ho battuto. No, abbiamo fatto una sfida. No, quelle che si fanno sai, le- quelle No, per la perché sopravvivenza, perché giocatori di calcio? per guadagnare l'amichezza, Giocava no? a cardi. E Cabrini, che pensavo, tra l'altro era una prova abbastanza impegnativa, Sì. fisica, ho detto no. C'era Luxuria, che poi chiaramente l'edizione che poi ha vinto. Ma era catalogata come uomo o donna Luxuria? Dove andava a far pipì? Guarda, no, io I famosi e gli uomini non le non donne. c'era uomo donna, Giovanni. Luxuria è una bravissima persona, No, per me è catalogata. non discutevo Io parlo quello, al femminile, non riesco a parlare di lei al maschile, quindi è un'ottima persona, al di là delle prerogative che uno può avere. Quelli sono affari suoi, ma Con l'immagine che comunque uno dà poi con la televisione, no? Sai benissimo che ti montano e smontano come vogliono. Però devo dire, è una persona molto molto intelligente. sì, tu questo penso. E ci ho dovuto stare lì per un po', un mesetto, quindi un gomito a gomito, abbiamo avuto modo di parlare,
Abbiamo anche qualche progettino. Lì sulla spiaggia è successo qualcosa che tu sappia? Dietro le frasche? Ma guarda, Gossip? dipende, se vuoi No, fare dimmi. gossip ti dico che c'è stato di tutto di più, se vuoi la verità Non è successo niente. non è successo niente, cioè non te può tacconar, si può dire? No, non oramai mangi, l'ha già detto, hai è andato. non mangi, non bevi, cioè le forze non ci sono mancano. neanche per quelle cose Perché è lì. vietato? Cioè è vietato? No, dipende la materia prima che trovi. Vabbè, ma quando uno ha fame, ha sete, c'ha caldo e c'ha gli Però, insetti che diciamo, lo pungono, non le c'è Guarda, se c'è la Belen, anche se sei fin di vita, cosa Le prerogative diventano non mangi, altre. non bevi con la Belen. Le prerogative sono altre. Chi se ne frega di mangiare bene? La cosa principale non è quella, ma è Ha cercare segnato la veramente di trovare da Triestina. mangiare. Per interrompere questo momento. Tutto il resto passa Ci molto colleghiamo dalla bene. regia con Emilio Ripari. Vediamo di collegarci. Questo è Omar, è un risultato un po' clamoroso, no? Sì. Triestina Castelfranco è andata in vantaggio. È andato in vantaggio a Triestina. Sì. Questo è un risultato che a voi non fa piacere, ovviamente. Grazie al libro, grazie al libro. Grazie al libro di Grazie al libro di Sinclair. Il Giorgione ha cosa? 2 punti, 3 più della Triestina? Giorgione a 24, la Triestina a 18, quindi in questo caso la Triestina andrebbe a 21. Esatto. Quindi andrebbe meno. Giorgione arriveremo a 24. È la Serie D, che ci sono un sacco di squadre del Triveneto dove noi trasmettiamo, anzi sono tutte del Triveneto, a parte due. No, che dicevo noi... se era grave il punteggio. Se devo dipende fare la per faccia chi. triste. No, è clamoroso, no? Perché a Castelfranco che la Triestina vada a vincere, non penso fosse preventivato. Non era preventivato. Vediamo se abbiamo Emilio Ripari in diretta, sentiamolo. Eccolo. Ancora il pallone adesso governato da Stentardo, Piscopo, alza il pressing, il Giorgione con Mignati del Mestre, servito all'indietro, attenzione, si attarda tantissimo. Arriva la scivolata di Episcopo, costringe del Mestre a sparare via all'altezza del corner, già battuto la rimessa, Frangula tiene in campo, forse no, calcio d'angolo per i trevigiani, che dal primo minuto del secondo tempo sono sotto nel punteggio. La stessa rete in campionato di Denis Godeas, dopo un bel recupero di Pimazzoni a centrocampo, un grande lavoro di Luca Monti sulla fascia destra, scartato col doppio passo il capitano avversario Peruzzo, e ha appoggiato raso terra in area piccola. Godeas da lì non poteva sbagliare, ma adesso la risposta del Giorgione, il calcio d'angolo che parte teso, viola del Mestre, miracoloso intervento di Del Mestre, prima parata del portiere Alabardato, ma è un paratone, signori. 17° minuto, corner morbido sul dischetto, il neo è entrato Viola tutto solo, altro calcio d'angolo battuto ancora verso Viola, stavolta raso terra. Mazzoni va a chiudere, Zetto prova a partire contropiede ma controlla male. Allora recupero del Giorgione che conquista una rimessa laterale in zona offensiva, grande chance per i trevigiani al minuto 17. Benissimo, ringraziamo naturalmente, noi ci inseriamo sempre sulla telecronaca che registra Emilio Ripari per il sito della Unione Triestina, potete vedere tutti i highlights e naturalmente i 90 minuti da domani sul sito della Unione Triestina, andate a cercarlo su Google, non me lo ricordo a memoria. Quindi parlavamo fuori, no? Io e te Omar Libali, dietro le telecamere questi uomini che fanno le squadre, no? Ferretti a Marano, Zubin a Pordenone e Godeas a Trieste. Nonostante l'età, no? Perché sono tutti sui 36-37, gira sono sempre loro. sì, si prendono sulle spalle, no? Tutta la squadra, sulla schiena tutta la squadra e via avanti. Certo. Sesto gol in campionato per Godeas, che tanto anche perché è arrivato a Trieste in pratica ad agosto, quindi non aveva fatto neanche la preparazione, diciamo, no? Quindi gran giocatore Godeas. Da dirigente questi tre potrebbero tranquillamente giocare ancora su campionati superiori o no? Credo che la carta di dita li penalizzi? Inesorabile. Inesorabile. Sì. Credo che comunque la Serie D possono ancora farla almeno per un come stanno anno, facendo, sì. infatti bene. Allora, tu prima non hai dato un'opinione su Di Natale, adesso visto che fai il direttore sportivo e che capisci anche di calcio, adesso l'hanno data tutti qua, no? Adesso ce la dai anche tu naturalmente. Come utilizzare Totonno? Secondo me è chiaro che ormai l'Udinese deve imparare a camminare da sola e senza Totò di Natale. Se poi deve adoperarlo ogni tanto come Jolly, esatto, sempre che lui ci stia. Infatti questa è la domanda. Perché non ci sta. Ecco. Sentiamo in diretta chi abbiamo? Giorgio Stella. Pronto? Pierantonio? Ecco, doppia segnatura nel giro di 2 minuti qui a Dro. Allora, terzo gol della Sacilese, prima con Spagnoli, ancora lui, tripletta personale, per cui il pallone della partita è suo, e poi dopo 2 minuti il Dro ha
diciamo, riaperto la speranza, anche se adesso siamo a circa il 20° minuto del secondo tempo, con un tiro alla distanza di Tini che anche con peggiore impatto ha incantato Bazzichetto, per cui in questo momento il risultato di 3-1 per la Sacinese qui a Roma. Beh, complimenti a Spagnoli con questa tripletta, Esattamente. alla faccia che Fabio in panchina, lasciatelo sempre là. Cattivo. Vabbè, questo ovviamente era una battuta, Pier Antonio. Mi auguro per Fabio che trovi presto la forma migliore, ma senza dubbio per Spagnoli oggi è una giornata memorabile, alla prima partita da titolare di questo campionato. Esatto. Grazie Pier Antonio, ci sentiamo dopo per gli aggiornamenti, grazie ancora. Grazie, ciao. Giovanni, abbiamo una barra pubblicitaria, la facciamo adesso o Scusami, facciamo Sara, qualcos'altro? prima della barra è arrivato un aggiornamento Azzanese-Gemonese 0-1. Ah, questo è un altro risultato clamoroso in eccellenza. L'Azzanese quindi gira tutto in eccellenza, gira tutto a favore del Fontana Fredda, in quanto le squadre che corrono dietro stanno tutte e due perdendo, sia il Castre Pen che l'Azzanese. Dopo magari sentiamo anche Edio Pignata al telefono, chiediamo motivo perché l'Azzanese stava facendo molto bene queste ultime giornate. Allora, io volevo chiedere ancora, no, la chiediamo dopo, c'è la barra pubblicitaria, sono quanti minuti? Un 40-50? No, ce ne bastano 4. Sì, Speriamo basta che per ci mangiare basti. la cubana, perché Luca ci ha portato una Abbiamo cubana una cubana buonissima. da mangiare, sì, grazie Ecco, Luca. Ecco. Ci sentiamo. Adesso assaltiamo la cubana. Assaltiamo la cubana. All'assalto, 4 minuti, tra poco. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra. In prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone, Portogruaro, Mestre. Sinaauto.it. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. 20 anni! 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria! Ma che birreria! È la Cerveseria! Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria! Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria, in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. Delizioso!
le pizze, la gastronomia, i mega panini, gli snacks, tutto con i migliori prodotti e tutto direttamente a casa tua. Al Buon Gustaio, se vi siete stufati di cucinare, al Buon Gustaio, tutto pronto. Le pizze con 3 impasti diversi, tradizionale, ai 5 cereali, Camut, i mega panini, gli snacks, le piadine, le insalatone. Al Buon Gustaio. E se fai una festa, ci pensiamo a tutto noi, per banchetti, pranzi o cene. Tutto direttamente dove vuoi tu. Chiamaci al Buon Gustaio. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni. Ridefinire il nostro concetto di design. Superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. L'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. È tutto un fuggi qua, chi c'è? Telefono, tutti No, fuggi... guarda, ci sono tutti seduti No, bravi. per la Gubana di Luca Diani. Sì, qua appena chiudiamo il... Pronto? GP, no, un attimo solo, è arrivato un messaggio con un sacco di complimenti per la trasmissione, sì, anche perché è un tifoso del Pordenone, ma anche gli piace la montagna. Lui si chiama Massimiliano, l'ho chiamato, lo abbiamo in onda. Hai fatto bene. Massimiliano, buon pomeriggio. Pronto? Sì, buongiorno. Buongiorno, Ciao, buon pomeriggio. Forza Pordenone. Forza Pordenone, evviva! Allora, tu sei anche... Sì, chi parla? Io sento malissimo, comunque volevo chiedere, io sono sì tifoso del Pordenone, però anche un appassionato di montagna, no? Sì. Sì. E volevo sapere come si allerta il soccorso alpino? Allora, chi risponde? Ma facciamo rispondere a Luca. Che è il Luca, rispondi a Massimiliano. Allora, intanto buonasera Massimiliano. Il soccorso alpino viene allertato con il nostro numero d'emergenza che conosciamo normalmente, che è il 118. Passando attraverso il 118 si allerta non solo noi, ma in prima battuta il soccorso sanitario, che poi Si occupa di smistare la chiamata si a chi occupa di dovere. smistare la chiamata e di allertare tutte le forze necessarie in base all'urgenza che c'è. Certo. Domanda, e se nella zona dove mi succede l'incidente non c'è campo col telefonino, che può succedere? Ma per la chiamata d'emergenza dovrebbe esserci sempre campo, no? No, non è No? sempre Se non quando c'è hai il esaurito ponte. la carica puoi fare solo il 118, ma se non c'è... Se non dovesse esserci campo per avere segnale telefonico, l'unica soluzione è quella di andare fino al primo centro abitato o al primo rifugio o le prime persone che si incontrano, oppure magari spostarsi anche magari di poco di zona. Di solito si consiglia di scendere verso valle se si è in montagna, perché indubbiamente c'è più possibilità di incontrare persone e comunque di avere meno problemi, e sperare di individuare o di beccare comunque una cella, diciamo, telefonica che sia in grado di ribaltare il nostro segnale, insomma. Magari anche se si va in montagna non andare da soli. Magari sarebbe l'ideale andare... Di questo ne parliamo dopo, che abbiamo anche tante diapositive da far vedere. Massimiliano, è stato esaustivo? Non c'è più, abbiamo perso. Grazie mille. Ah, ecco, pensavo di... Grazie a Massimiliano della telefonata. Grazie di averci seguito. Grazie. Dunque... Ti sei perso? No, ricapitoliamo. No, parlavamo prima, volevo chiedere, no, a Omar e anche a tutti gli amici. Scusami GP, novità dal Pordenone, dal nostro Dario Perosa. Dario! Ah sì, solo per tranquillizzare tutti i tifosi del Pordenone che ci ascoltano da casa, 2-0 per il Pordenone, rete di Zubin su calcio di rigore, concesso dall'arbitro per atterramento dello stesso attaccante croato su splendido servizio di Zanardo, che l'ha messo praticamente da solo davanti a Gargallo.
che si è beccato anche il giallo, forse meritava anche il rosso. Comunque dal dischetto Zubin, finta, portiere da una parte e pallone dall'altra, Pordenone 2, Fersina Ferginese 0, e ti chiedo, mi confermi sempre lo 0-0 tra Marano e San Vitese? Sì, ti confermiamo. Perfetto, grazie mille, adesso comunico. Perfetto, grazie a Dario. Torniamo al discorso che facevamo prima della pubblicità, no? Così coinvolgiamo tutto lo studio. Totò di Natale, ci diceva Marley Balli, sarebbe come succede in altre squadre, o come succedeva ad esempio nella grande Juventus, avevano un certo Altafini dentro gli ultimi 10 minuti. O anche Del Piero. Diciamo che Altafini a suo tempo è stato molto più decisivo per la Juve che Del Piero negli ultimi tempi, no? Ma sembra che a Udine questo non si possa fare. Eddie, che tu sei più dentro forse udinese, e poi sentiamo anche le voci degli sportivi. Il ruolo che ha Di Natale nella società lo sappiamo qual è un ruolo che è più importante rispetto ad altri giocatori. Naturalmente a Di Natale dobbiamo moltissimo, perché non possiamo non ricordare i gol che ha realizzato in questi ultimi campionati, quindi parliamo comunque di un giocatore fuori quota rispetto alla norma. Però è chiaro che arriva sempre il momento in cui bisogna tirare un po' i remi in barca, bisogna avere l'intelligenza di capire che faresti il bene della squadra se tu accettassi magari di essere inserito in corso d'opera, no? Invece evidentemente nel contratto che ha con la società, non so quali siano i termini, deve essere previsto qualcosa di diverso. Ma questo dipenderà anche un po' dal carattere del giocatore. Certamente, no? certamente. Lui ha parlato dell'intelligenza, io punterei molto più su quello. Mi dispiace essere crudo come sono abituato a essere anche davanti alla televisione, però non bisogna essere ipocriti, no? Voglio dire, questo qua, per l'amor del cielo, io non voglio essere arbitro e giudice dell'intelligenza di qualcuno, ma quando uno a 36-37 anni pretende di giocare, si va a rinnovare il contratto per altri 2-3 anni, per far cosa? Che lo mettano dietro non so se è in grado di stare dietro a un tavolo in un ufficio, che va ad insegnare, visto che è un bravo giocoliere, ha dato tanto all'Udinese, ci mancherebbe, però insomma, poi mi dicono gli equilibri devono essere, ma quali equilibri? Quelli non fa crescere i giovani? Perché è vero che ad esempio anche a Torino con la Juve il colpo di tacco scavalco e poi l'assist sono cose che però non si può vivere solo di queste cose. Ma che alla fine... Perdona, non si possono sbagliare le due occasioni che ha avuto. Esatto, sì, l'anno scorso tutta la vita sono stati 2 gol e soprattutto a me ha fatto specie. Pronti partenza via dopo 3 minuti, Fernandez da solo in mezzo all'area, lui cerca di fare il pallonetto a Buffon che è alto 2 metri, cioè. Purtroppo così è in più in diagonale, no? Cioè. Non mi è piaciuto la maniera quando lui ha sbagliato, pure è stato bravo Buffon che gliel'ha preso, quando che lui si mette a sorridere, era da dargli la mano a sto Buffon qua. Cioè lì deve essere cattivo, devi spaccare, devi dare la palla dietro al tuo collega di gioco, non puoi essere anche prima. Negli spogliatoi che si è visto, sono andati con Quagliarella a salutarsi dietro l'angolo, cioè io sono usato anche con i miei ex allenatori, ma deve essere la mentalità quella, come la mentalità di Conte. Io non credo che la gente prima della partita faccia mezzo sorriso prima di entrare in campo. Prima di entrare in campo, 10 minuti prima, 5 minuti prima, deve essere un duro, deve spaccare il mondo, non deve fare quel rilassamento che ha avuto lì, perché dai l'impressione di andare in campo, sì, però non dare tutto quello che è possibile dare. Ho notato questa roba qui. A me Raffaele, di Natale, per l'amor di Dio. Tu l'hai conosciuto durante lo spot della Dacia e so che Raffaele non è stato molto simpatico. Raccontaci l'aneddoto. No, vabbè, gli avevo chiesto un autografo per il mio fratellino. Per il fratellino. E dopo mi ha detto che non adesso, vabbè, ma insomma, no, a parte questa cosa, volevo chiedere, ma lo spot della Dacia non lo vedo più. Voi l'avete visto ancora? No. È sparito. Secondo me perché c'eri tu. Siccome presenziamo un attimo, è co-sponsor con la Lupin per quello. Forse per quello. Ma comunque sono sempre abbastanza brevi le campagne della Dacia. È stato pochissimo. Collegate con ha fatto le 3 giornate a tema, no? Con i 3 sponsor personalizzati, diciamo. Esattamente, quindi no, sì, su questa cosa qua sapere se possibile, scusa. Un attimo che abbiamo un collegamento e poi ripartiamo da te. Scusa GP, prima di passarti Edio, tra l'altro gli abbiamo portato fortuna secondo me, ti avviso che Virtus Muggia siamo 2-1. Perfetto. E ha segnato la fino ad ora, Giovanni. Il Fincantieri Monfalcone è sotto di un gol. Ai per e dopo allora chiamiamo Roberto Visentin. Pronto Edio? Buongiorno a tutti.
Buon pomeriggio. Allora, mi hanno detto che vi abbiamo portato fortuna? Sì, abbiamo saldi, c'è anche il secondo. No. Allora, abbiamo appena paneggiato su un'autoretta loro. Dove l'ha tirata fuori? E adesso stavamo per fare il secondo. È Sì. andata fuori di pochissimo, per cui è 1-1. Senti Edio, ma come mai siete andati in svantaggio? Vabbè che non è malissimo la Gemonese, ma voi dovete stare agganciati al treno delle prime. Allora il Cras Repen sta perdendo, il Fontana Fredda sta vincendo e voi dovete assolutamente vincere, anche per raggiungere il Cras Repen. Sì, ma comunque è una buona squadra, si è chiusa bene. Brutta partita però. Brutta partita? Brutta partita, forse sono bravi anche loro. Ok. Mamma mia, cosa abbiamo sbagliato? Cosa abbiamo sbagliato? Cosa avete sbagliato? Mamma mia, porta sguarnita abbiamo tirato fuori. Può succedere, Edio. Edio, grazie e ci sentiamo più avanti. Buona giornata. Grazie e buon Grazie, collegamento. buon pomeriggio. Grazie del collegamento, non buon collegamento. Allora, vediamo se abbiamo Roberto Visentin. Scusami, sì, ce l'abbiamo, però volevo dirti che il Pordenone ha segnato anche il terzo gol, quindi poi ci collegheremo anche con Dario. Intanto però c'è Roby, peta. I collegamenti con la Fincantieri Monfalcone sono sempre eccezionali. Roberto, ma cosa mi combinate? Adesso guarda, hanno rovinato per l'ennesima volta la partita, queste disgraziate per non dire altro in giallo, guarda, una roba allucinante. Cosa ha fatto? Fuori gioco non dato, punizione inventata, palo di Andreola e gol della Cove di Campa. Subito dopo per un fallo normale a centrocampo ha espulso il nostro giocatore Carli. Cioè, io non vorrei fosse qualcosa di scritto, già preparato, non so. Mi sembra che all'inizio campionato, no? Che a voi con gli arbitri non va di lusso. Niente, Roberto. Però non è piacevole fare 200 km, venire a giocare qua e dopo essere niente. Mi sono dimenticato di dire che a campo ho sbagliato un gol incredibile solo davanti al portiere sullo 0-0. Sì. Ha buttato fuori e dopo un'altra bellissima azione di Leonetto, stop di petto e tiro al volo di sinistro fuori di poco, sempre sullo 0-0. Va bene Roberto. L'arbitro ha proprio perso la cognizione dell'idea della partita proprio. Vabbè, mi dispiace da mettermi su Roberto, beviti un boccale di birra e noi ci sentiamo più tardi, così ti rilassi un po' i nervi. Quello sicuramente. Dai, coraggio! A dopo Roberto, grazie. Ci vediamo dopo. Poverino. È da dire che all'inizio campionato È vero, hanno sempre molta sfortuna con gli alla arbitri. Fincantieri non va di lusso con gli arbitri, quello che è da dire. In Serie A come va? Allora, le gare sono iniziate da circa 6 minuti nel corso del secondo tempo, non ci sono tanti cambiamenti. Allora, il Cagliari Genoa 0-1, Verona Atalanta 0-1, Sampdoria Catania 0-0, Sassuolo Chievo sempre 0-0 e Torino Lazio 1-0. Da segnalare in questa partita che proprio all'ultimo secondo era stata concessa una punizione alla Lazio. La Lazio aveva messo la palla dentro, ma l'arbitro aveva fischiato proprio un secondo prima che la palla entrasse dentro. No, scusa. No, ti giuro. Non ho capito. Ti spiego. No, con palla in volo? Con la palla in movimento, l'arbitro ha fatto segno che ha fischiato prima che calciasse la punizione. Ha concluso l'azione. Ha fischiato prima che secondo l'indicazione dell'arbitro, prima che calciasse la palla in porta, l'arbitro ha fatto segno. Ma perché ha messo giù la palla per fare le punizioni? Succede, non è regolamento. Era passato. Abbiamo Dario Perosa da Pordenone? Benissimo. E sono 3. Esatto, per segnalare la terza rete, perché persino dopo la seconda ha mollato un po'. Il terzo gol è stato firmato da Dionisi e sono contento che sia stato firmato da Dionisi perché è un ragazzo che si è sacrificato molto a giocare da centrale, mentre lui è un cursore di fascia fantastico e infatti una sua progressione impressionante, è stato servito alla perfezione da Zubin, botta, leggera deviazione, ma come si sa in questi casi qui adesso
si assegna il gol a chi ha tirato verso lo specchio della porta, quindi 3-0 per il Pordenone dopo il gol iniziale di Zanardo, il raddoppio di Zubin su calcio di rigore, adesso questa terza rete di Dionisi è entrato al posto di Mazzieli. Benissimo, grazie a Dario, ci sentiamo più tardi naturalmente. Allora ricapitoliamo tutto quello che è Serie D Eccellenza: Marano San Vitese 0-0, Adro Sacilese Dro 3-1, Giorgione Unione Triestina 0-1, Mezzocorona Este 2-2, Pordenone Fersina Perginese 3-0, San Paolo Padova Montebelluna 0-0, Tamai Trisino Valdagno 0-0, ricordiamo che è cominciata alle 15:30, Unione Ripa Fincantieri Monfalcone 1-0, vediamo che abbiamo in linea, pronto? Giovanni, io ti devo aggiornare sul risultato di Tamai, perché per fortuna il Tamai è appena passato in vantaggio, 36esimo minuto, e il marcatore è Nicola Scappin, calcio d'angolo di Daniele Furlan, palla per Federico Furlan, palo appunto di quest'ultimo, è arrivato Scappin come un vero predatore d'aria e naturalmente ha inzuccato per il vantaggio quindi del Tamai. Noi siamo tutti felicissimi qua, anche perché sono arrivati alcuni componenti del direttivo dell'FDS che ci hanno anche salutato e quindi insomma la situazione adesso si è messa anche tutta a favore della squadra di casa, le Furie Rosse, che ricordiamo con questa vittoria potrebbero, diciamo così, smuovere un po' la classifica ed evitare insomma di precipitare quindi in zona play-out, della quale comunque insomma sono già, ricordiamo. Esatto. Ti comunico un'altra cosa, probabilmente ti arriverà un messaggino da una tua fan accanita, mi farei sapere. Non ti dico altro. Oh, che bello! Vabbè. Te l'annuncio, ma non posso dirti di più, Sarà potrebbe mia essere zia, una quella che ha sorpresa. 82 anni. Ma Grazie dai, Alberto! Se riesci a fare messaggini, Ma no, non buttarti giù! Sono quelli, sai, preordinati, No. sai, quelli già... Ma va! È un'arzilla giovincella che ha incominciato a conoscerla anche abbastanza bene. Va È bene! carina? Aspetta, è carina Alberto? Ecco, a mio modesto giudizio sì, non lo so i gusti di Giovanni, ma credo di essere sulla stessa lunghezza, se siamo a livello Bene. di gusti, ma sulla stessa direttrice. Bene. Senti, io conduco una trasmissione e ho una dignità da mantenere, commisso, non Appunto fare per questi quello, commenti, infatti, per cortesia. E infatti io ti metto insomma sempre in ultima luce. Io ho detto, ti manderà un messaggio un pezzo. Senti, bevi un rosso che per me, già che ci sei lì a Tamai, va. Grandissimo. Grazie Alberto, ci sentiamo dopo. Allora, avevamo appena ricapitolato la Serie D e il Tamai va a segno. Ricordiamo che il Tamai, come dicevo, ha cominciato alle 14:30, quindi stanno per finire il primo tempo, mancano più o meno 5 Alle minuti. 15:30 ha cominciato. 15:30, Sei scusa. andato un po' in confusione. Sì, perché sì, ha la fan, sì, vabbè, dai, la fan, sì. La fan, cioè nel senso che ho la fan. Il fan? No, la pensavo fan, sei il no. farmaco. Tamai, quindi Trisino Valdagno 1-0. Dunque, per chiudere il concetto di Natale, no? Avevi ancora qualcosa da dire? No, io ormai di O Natale dell'Udinese. abbiamo già parlato, si sa com'è, si sa quello che fa, lui vuole essere sempre presente, il mister naturalmente lo mette sempre dentro, ma è giusto, però se il 110% devi metterlo dentro, ma non dall'inizio della partita, perché porta via il posto, cioè condiziona tutti gli altri giocatori che girano intorno a lui. Poi volevo chiedere un'altra cosa, che non sento più parlare di questo stadio Friuli che deve venire qua, perché adesso questi stadi qua sono tutti obsoleti. Io sono stato, ho avuto la fortuna di andare all'Emirates No, sono un Stadium. po' in ritardo perché hanno fatto la richiesta per averla a battere la curva. Sì. E ci sono delle norme che purtroppo Devono essere, sì, espletate. perché io ho avuto la fortuna di andare all'Emirates, ho visto lo stadio di Torino, il 13° uomo in campo hanno ogni domenica. Ma tu sei convinto, anzi 40.000 persone. No, guarda, io parlavo degli stadi. No, io parlavo proprio, agganciandomi al fatto della Juventus Stadio 40.000 tutto esaurito, che con gli abbonamenti potrebbero riempire esattamente un altro. Ma voi siete convinti che a Udine con il nuovo stadio sarà esaurito? Io no. Esaurito no, di sicuro. Però si riportano le famiglie, voglio dire. Tu sei convinto di questo? Voglio dire, io me lo auguro. Allora guarda, vengono i bambini, le nonne. Mio parere personale, Sì. finché Pozzo non deciderà, no, di avere una squadra che possa, non dico che poi ce la fai o meno, Puntare a perché qualcosa, che vincere possa qualcosa. non vincere, dello zio. essere sicuro che arrivi nei primi 4 e 5. A Udine succederà che la Triestina tra un paio d'anni andrà in Serie B, farà più gente la Triestina a Rocco che nell'Udinese il nuovo stadio Friuli, no? perché c'è un disamoramento nei confronti dell'Udinese da parte della gente che è bestiale. Io me ne accorgo, neanche vivendo a Udine, penso, vivendo a Pordenone, lavorando a Pordenone, mi accorgo di questo disamoramento, perché non è possibile che quello che poi tra parentesi ha fatto col vuoto
in Inghilterra, perché l'anno scorso è andato agli spareggi, se fosse salito il Watford avrebbe preso 100 milioni di sterline, non ce l'ha fatto, cosa ha fatto? Ha smembrato anche il Watford, che adesso naviga a mezza classifica in Premiership. Cioè, Giovanni, credo che ci sia la Gemma che ci vuole dire qualcosa. Sì, allora, Peta è cambiato di nuovo il risultato, ma prima di dare la linea a Roberto è arrivato un messaggino che dice: mi sono appena svegliato e ora che ho visto come ogni domenica lo stupendo sorriso di Sara, posso andare a fare aperitivi in serenità. Ciao da Pier lo chef. Ciao Pier, però a che ora ti svegli? Vabbè, io sono qua già da 2 ore. Se fa lo chef va a dormire hai tardi ragione, la sera, a dormire no? È ovvio. Allora, abbiamo Grazie. Roberto? Roberto, raccontaci cosa è successo. È cambiato il risultato, rigore per noi realizzato da Campola, fallo su Dimitrio, proprio parlando di malafede, vogliamo dire un po' così. Quindi 1-1 quindi. 1-1 si è voluto un po' forse. E quindi forse ha voluto. danno che ha fatto prima. Ed è sempre a Campora alla fine che segna lì a voi. Campora su rigore ha spezzato il portiere. Sì. Benissimo. 1-1. Guarda, risultato giusto, niente da dire. Abbiamo avuto forse qualche occasione in più noi, però ci sta benissimo così, vista la situazione, squalificati e infortunati, eccetera. Certo, l'importante è muovere la classifica, Roberto. Muovere la classifica, ma tenere anche a distanza quest'altra squadra, perché se no sì. ci avrebbero penso raggiunti se non superati. No, superati perché loro al momento sono a 12, voi a 13, se pareggiate quindi esatto, vi sarebbero andati a 15. Va bene Roberto, grazie e ci sentiamo più tardi. Giovanni, scusa, ci sono delle novità in Serie A. Andiamo a vedere la Allora, Serie A. il Chievo è passato in vantaggio a Reggio Emilia sul Sassuolo per 1-0 e la Sampdoria conduce adesso 1-0 sul Catania. Quindi se ci fai il riepilogo di questa Serie A ridicola di questa domenica pomeriggio, 5 partite sì, veramente... sono 5 partite veramente, voglio dire inutili, perché vabbè, comunque utili per la classifica, sì, ma ci interessa comunque sapere cosa sta succedendo. Allora, a Cagliari, Genoa 1, Cagliari 0, a Verona, Atalanta 1, Verona 0, Sampdoria 1, Catania 0, a Reggio Emilia, come detto, Chievo 1, Sassuolo 0 e Torino-Lazio 1-0. Nel frattempo sto ridendo perché No, c'è... stiamo ridendo perché c'è Chiesa che si gratta sulla poltroncina. Ogni volta che dici il suo nome tira sulle orecchie. Un commento su domenica pomeriggio. Sì. Abbiamo detto adesso che sono 5 partite quasi inutili, no? Però poi noi ci lamentiamo quando, ad esempio a livello nazionale, si parla poco dell'Udinese. Noi stiamo facendo la stessa cosa, quando si parla di Juve, Inter e Milan, oppure le altre partite non contano. No, ma il concetto è che Capisci? Questo è io dicevo, perdonami, guarda, Intanto come si chiama, scusa? Chiesa mi sta portando via il microfono. mi piace tanto la Serie A. Si è agganciato via il sul microfono. No, il mio discorso era questo, non puoi spezzettare un campionato partendo da venerdì, facendo sabato ma c'è la pomeriggio, Champions, sabato quindi. sera, ho capito tutto quello che vuoi Edi, ma non puoi non mettere una partita decente in queste 5, decente, una partita di cartello in queste 5. Stasera, sì. l'Inter, no? Non poteva giocare oggi pomeriggio l'Inter che non ha la Champions, perdonami. Contro chi gioca? Contro X. Contro chi gioca l'Inter? Col Parma. Ah sì, Contro senza- X appunto. Contro X, sì. X dov'è? Cos'è che Parma. Al centro. Però onestamente bisogna anche capire che ad esempio i giornali, come dicevamo già tempo fa, per quale motivo parlo sempre delle prime squadre in classifica? Perché naturalmente vendono. Sì, ma ad esempio tu parli della Roma, per dire ok, Roma, ma ci la sono delle Gazzetta squadre vende. di una città come Genova, Genoa e Sampdoria, ok? Quindi diciamo che Genova è grande come Trieste, sarebbe come se ci fosse Triestina. no. Genova è 3 volte più grande. Genova ha quasi 1 milione di abitanti. È grande. Genova ha 4 milioni di volte. abitanti. Sì, Genova fa forse- 800.000. 800, va bene. Hanno 2 squadre in Serie A, no? Beh, con una tradizione non Sì, differente ma- comunque. certo. Il Marassi con la Sampdoria penultima ha 25-30.000 presenze, penultima. L'Udinese con l'Udinese dell'anno scorso che era ai vertici aveva 12.000. 10.000. Quindi No, 10.000. l'anno scorso aveva 14.200 abbonati, l'anno scorso. No, ma però le presenze, tanti abbonati se ne stanno anche a casa. Sì, lo sai, quest'anno diversi. sì, quest'anno sì, l'anno scorso no, un po' meno, perché l'anno scorso insomma 16-17.000 li facevi. Ma si parte sempre da un presupposto, no? Quando per 20 anni tu fai sempre la stessa programmazione, all'inizio del campionato dici ci salviamo, poi vediamo. È una minestra che ormai la gente non piace più, no? È quello che stavo Sì, dicendo no, io, no, proprio, sì, sul ma è discorso vero, del è nuovo vero, stadio, ma sono cioè, d'accordo. non si può Magari pensare che punta- perché lo stadio abbiamo lo stadio nuovo, che i 25, io sono tra quelli che ero sempre presente
ai tempi di Zico, Zanussi e Mazza, sempre presente in casa in trasferta. Io non vado più a vederla questa Udinese qua. Punta magari, non so, ad arrivare in finale in Coppa Italia, cioè fai qualcosa, perché effettivamente... io posso... Che per puntare ci vogliono gli uomini, e se vuoi fare business come fa Pozzo, non puoi che vende i pezzi quando gli chiedono, e comunque quelli pregiati, è chiaro che non hai una continuità di squadra, e hai sempre gente nuova, anche se comunque... E per restare in A, una squadra come l'Udinese... Tu che sei direttore sportivo e che vedo che conosci la storia, tu sai che sono anni che fa così l'Udinese. La mia domanda è, non potrebbe un anno dire, col bilancio in straattivo da anni, quindi chissà quanti soldi sono stati accantonati, ecco, non possiamo quest'anno, non dico fare una squadra per puntare a vincere lo scudetto, che non è una cosa da Udine, cerchiamo di fare un'ottima squadra, non per partire, come dice Guidolin, puntiamo ai 40 punti, una volta tanto diciamo, partiamo per fare un buon campionato, poi arriviamo terzi, quarti, quinti indifferenti, ma non con quella che da luglio sentiamo i piagnistei, no? Ecco, quest'anno non gli hanno venduto nessuno, togli Benatia che comunque l'anno scorso ha giocato pochissime partite tra Coppa d'Africa, infortuni eccetera, tra virgolette non si potevano avere alibi quest'anno. E invece è la peggiore Udinese degli ultimi 4 anni. Lì forse non dipende allora dalla società, forse dipende dal fatto che i giocatori non hanno dato quello che stanno dando adesso, hanno giocato in campo con poca concentrazione, molli rispetto agli altri che avevano più fame, e adesso hanno capito che se non si cambiava registro c'erano i ragazzetti dietro, prima Bruno Fernandes, poi Nico Lopez, poi Merkel, e si sono dati una sveglia. Però io credo che quest'anno la società effettivamente rispetto agli anni precedenti abbia mantenuto quasi per intero l'assetto. Togliendo appunto Benatia o il portiere che è andato a Torino. Esatto, che poi sia Birkic che Ertò, a parte qualche errore iniziale, insomma si stanno esprimendo direi abbastanza bene. Birkic in particolare ha acquisito una maturità che secondo me lo porterà ad essere uno dei migliori portieri al mondo. Sì, all'inizio avevamo anche il portiere che lava. Appunto, certo. Per me, voglio dire che magari Birkis poteva prendere gli stessi gol che ha preso che lava, però non dà quella sicurezza. No, impossibile. No, non dà sicurezza, naturalmente impossibile. Ma io l'ho detto così per... Era meglio Scuffetto, 17 anni. E lì ci siamo giocati la Coppa UEFA anche, peccato. Perché quando un portiere non dà sicurezza è chiaro che la difesa traballa, ma non è colpa della difesa, perché lì ci sono state delle situazioni in cui si è preso gol perché non si sono capiti tra Danilo e che Lava dice lascia, Di non lascia, poi in ritardo faccio dei gol. Quindi è chiaro che insomma ci sono tante variabili. Cosa è successo a Trieste? Abbiamo detto sfortuna che gli hanno tirato 4 volte su 7 partite, 5 volte nel 7, ma non c'entra niente. Se tu sei predisposto alla squadra, la gente non devi farle calciare da 20 metri, oppure non devi lasciarli libera, poi il pallone può andare dove vuole. Sfortuna è irrilevante per me. Ma la sfortuna è un tiro, credo, non 3. La sfortuna è un tiro, non 3, no? Nella stessa partita, vabbè. 2 errori sono da debitare a Calava, quindi uno resta al tiro. 2 su 3. Sì, con la Roma c'era ancora lui, no? Sì, quando segna. Sì, insomma. Non era né reattivo né niente, gli ha passato in parte. No, giusto per restare anche in tema di non capirsi, una volta mi ha raccontato Lorenzo Buffon, che giocava al Milan, che all'inizio con Cesare Maldini non si capivano bene. Allora gli ho chiesto perché, lui mi ha detto ma mi chiacchierava per Trieste. E allora su questa battuta ci fermiamo perché c'è la pausa cubana. Va bene. Ecco. Ma diventeremo cubana grande. ciccioni orrendi entro la fine di questa puntata. E poi visto che abbiamo parlato di Triestino, parleremo di nuovo con Raffaele, con Sonia e con tutti gli ospiti naturalmente. Tra pochissimo 4 minuti di pubblicità e poi torniamo con l'altra domenica, lo sport Triveneto in poltrona. Pausa cubana. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra in prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone
Pordenone, Portogruaro, Mestre, Sinaauto.it. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. 20 anni. 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria. Ma che birreria! È la Cerveseria. Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria. Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria in Viale Madonna di Rosa a San Vito al Tagliamento. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni, ridefinire il nostro concetto di design, superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Delizioso! Le pizze, la gastronomia, i mega panini, gli snacks, tutto con i migliori prodotti e tutto direttamente a casa tua. Al Buon Gustaio, se vi siete stufati di cucinare, al Buon Gustaio, tutto pronto. Le pizze con 3 impasti diversi, tradizionale, ai 5 cereali, Camut, i mega panini, gli snacks, le piadine, le insalatone. Al Buon Gustaio. E se fai una festa, ci pensiamo a tutto noi, per banchetti, pranzi o cene. Tutto direttamente dove vuoi tu. Chiamaci al Buon Gustaio. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV, oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Eccoci qui, l'altra domenica allo Sport Triveneto in poltrona. Sì. Abbiamo qualche partita della Serie D già terminata. Sì. Possiamo dare i risultati definitivi. Esatto, dai, vai. Allora, vado io. Vittorio Falmec Belluno 1-3, giocata ieri, lo stavo dicendo, lo so. Oh, allora. Poi Drossa Cinese 1-5, quindi tantissimi gol. Mezzo Corona Est 2-2, Pordenone Fersina Perginese si conclude 3-0. La Fenadora Fincantieri Monfalcone, purtroppo per il nostro amico Roberto,
2-1 per la Fenadora. Stiamo aspettando adesso le conferme. Aspettiamo le conferme degli altri risultati. Soprattutto di Marano Sanvitese, che è molto importante, ovviamente. Mi risulta 0-0 però. Esatto, sia per la testa della classifica ma anche per la Sanvitese, che andare a strappare un punto a Marano non è che cambierebbe molto la classifica, perché da 12 va a 13 punti, ma a livello Omar, psicologico, riuscire a fare un punto sul campo del Marano. Sì, sicuramente. Ecco, una cosa che ci abbiamo provato anche noi a Marano. Ma è andata bene il primo tempo, mi sembra, no? Sì, eravamo andati in vantaggio. Mi ricordo quella partita che ci collegavamo con te. Poi ha pareggiato Cunico proprio all'ultimo minuto del primo tempo di punta sul palo interno. Ti hanno seringato poi secondo te? Noi abbiamo sbagliato il 2-1 3 volte e poi loro... Ah beh, il calcio è così, se sbagli poi... Poi loro hanno questo ultimo quarto d'ora al Marano che sono impressionanti, no? Hanno delle accelerazioni che sono... Sì. Poi hanno Ferretti che secondo me è un giocatore stratosferico. Sì. Dunque, guardavamo prima con Omar Leibali, ricordiamolo, direttore sportivo molto coinvolto del Vittorio Falmec, la classifica che non vi butta proprio bene, no? No, adesso saremo in zona play-out. Vediamo appunto con i risultati di quest'oggi. Dunque, il Tamai sta vincendo, vabbè che il Tamai comincia adesso al secondo tempo, quindi non è mai dire mai, però il Tamai andrebbe a 16 punti. Mai dire Tamai. Il Mezzacorona fa un punto, parliamo della bassa classifica, quindi raggiunge appunto il Vittorio Falmec. Il draw viene bloccato dalla Sacinese, come abbiamo visto, la Sanvitese andrebbe a 13 punti e la Fenadora vi raggiunge a 15. La Ripa Fenadora ci raggiunge a 15 battendo 2-1 al Monfalcone. Il Monfalcone rimane a 13 punti. Quindi c'è questo gruppone di cui non fa parte e non farà neanche più parte della Festival Perginese, perché a 7 punti oramai è a 6 punti. Anche perché, come abbiamo sentito, tanti giocatori sono andati via. Sì, quindi. Bene, allora io voglio salutare un attimo Omar Leibali che deve assentarsi. Ti ringrazio di essere passato qui da noi, grazie ancora, e naturalmente la prossima volta che giocate in anticipo magari ci viene a raccontare una vittoria. Magari questa volta si festeggia, infatti. D'accordo? Sperando, sì. Grazie Omar, puoi andare, visto che so che devi andare via. Ringraziamo ancora appunto il direttore sportivo del Vittorio Falmec e salutaci naturalmente il presidente, che prima o poi veniamo a Vittorio a farci una bella mangiata tutti insieme. Grazie. Allora, grazie ancora. Allora Gemma, abbiamo un collegamento? Sì, GP, allora Emilio tra poco si stava ancora pettinando e invece abbiamo Riccardo che è già pronto. Allora Riccardo. Buonasera a tutti, allora risultato finale qua a Fontana Fredda batte Chions 2-0, partita piacevolissima, il Chions fino alla fine ha cercato di ribaltare la situazione che la vedeva sotto appunto al fine del primo tempo di 2 gol, però il Fontana Fredda è riuscito a rintuzzare tutti gli attacchi dei gialloblu ospiti, diciamo che la vittoria comunque è meritata, quindi si conferma primo in classifica il Fontana Fredda, quindi risultato finale Fontana Fredda 2, Chions 0. A voi studio, qui Grazie, stadio. Riccardo. Grazie Riccardo, ci sentiamo dopo, grazie ancora. Riccardo! Mi sa che è già andato. No, volevo dirgli se ci vediamo in piazza alle Casette a Pordenone più tardi. Cosa devi fare in piazza? Dove? Alle Casette a Pordenone Si in piazza. beve? E si mangia. Figurati. Beh, scusa, è Natale, è l'8 oggi, è la domenica. Tu vieni dopo in piazza, Sonia? Cioè, non è solo una mia fobia quella del mangiare. No, qui è un vizio comune. Siamo in Friuli, Siamo sempre pronti, quando si tratta di mangiare. In piazza alle Casette a Pordenone. Certo. Si va dai miei amici dello 0434, che è allo 0434 Chalet. Hanno fatto. Io ho un risultato da darti, ma non mi ricordo se te l'ho già dato e se quindi e te lo ridò. ridò. È bruttissimo Marano perché 1, San Vitese 0. Eccola qua. Parlavamo prima con Omar Leibali del Marano, eccolo qua, alla fine riesce anche a vincere. Sempre nell'ultimo. Sempre alla fine. Allora, chi abbiamo in collegamento? Pronto? Abbiamo Emilio Ripari, GP. Emilio Stani di Castelfranco Veneto. È finita? Di nuovo. È finita. Allora ci 1-0. Ci racconti 1-0 per la Triestina. Ah, finalmente. Finalmente, insomma, dovremmo chiedere probabilmente con la nostra società di poter giocare sempre le partite in provincia di Treviso, perché iniziamo a prenderci gusto. 2 settimane fa 3-1 a Vittorio Veneto, quest'oggi 1-0 su un campo dove, se non erro, nessuno aveva ottenuto i 3 punti, ora non vorrei dire una castroneria, però 0-0 aveva fatto il Pordenone rischiando anche qualcosa, producendo molto ma anche rischiando molto, e altre squadre che hanno fatto punti a man bassa qua non credo. Comunque la Triestina ha giocato una partita assolutamente impeccabile dal punto di vista della tenuta,
nervosa anche, in un ambiente che è andato progressivamente incendiandosi, non certo per quanto riguarda la temperatura che adesso è rigidina, per usare un eufemismo, ma insomma sugli spalti, soprattutto in campo, una volta arrivato il vantaggio di Godeas al primo minuto, in pratica, primo minuto e mezzo del secondo tempo, su un corpo a corpo a centrocampo Pimazzoni, Antonio Baggio, che ha lasciato qualche velleità di protesta ai padroni di casa. Da lì è nato un'apertura sulla destra per Monti, che ha superato in doppio passo in velocità il capitano di casa Peruzzo, ha posto dentro rasoterra per la corrente Godeas, che tra il dischetto e il limite dell'area piccola, da lì sull'uscita del portiere davvero non ha potuto sbagliare e ha scaraventato con il destro di giustezza a centroporta il suo gol numero 6, il gol che ha deciso la partita che nel primo tempo ha regalato davvero poco niente, come avevamo già detto nel precedente collegamento. Nella ripresa qualcosina in più c'è stato, il gol appunto di Godeas dopo un minuto, la risposta di Antonio Baggio al settimo con un destro che è finito largo di un paio di metri dopo un'ottima preparazione, disorientando Pimazzoni con una finta. Nell'ultima mezz'ora di gara, dal punto di vista delle emozioni, è successo poco, un miracolo di Del Mestre su un'incornata del neo entrato viola, e se non ricordo male eravamo in cronaca quando questo è successo, eravamo in collegamento con voi, un paio di contropiedi sciupati dall'Unione con una chance molto invitante per Sessolo a un quarto d'ora dalla fine, con un destraccio sparato alle stelle da pochi passi su una situazione di mischia. Tanti, troppi cartellini anche oggi. La signorina Pirriatore ha faticato tantissimo a gestire soprattutto il secondo tempo, addirittura 6 ammoniti e un espulso per la Triestina. Cadorin reo di un doppio giallo, secondo giallo però veramente un'invenzione arbitrale su una simulazione del neo entrato Vecchione, nemmeno sfiorato, ha lasciato lì la gamba, ha fatto un ruzzolone alla Greg Luganis, per chi ha buona memoria di tuffatori. La Pirriatore c'è cascata e ha sventolato il secondo giallo a Cadorin. Nell'ultimo quarto d'ora hanno perso le staffe anche i padroni di casa, che hanno iniziato a caricare a testa bassa come i tori quando vedono rosso, e hanno calciato spesso le gambe degli avversari anziché prendere il pallone. Ne ha fatto le spese Episcopo, molto positivo nel primo tempo, evanescente a dir poco nella ripresa, con l'aggiunta, con il carico da 11, di aver scagliato, anche se debolmente, il pallone contro l'arbitro una volta sventolato il cartellino rosso, per cui per Episcopo si prevede uno stop discretamente lungo, per usare un eufemismo. Finisce 1-0 per la Triestina, quindi una botta di vita che ci voleva davvero dopo la partenza di Daros, dopo la squalifica di Wagner, dopo le 4 pastine prese in casa dal Pordenone una settimana fa, dopo le dinamiche societarie che lasciano comunque ancora un po' di incertezza sull'immediato futuro alla Bardato. Serviva davvero questa vittoria, e lo spirito di gruppo, l'esultanza del gruppo al fischio finale testimonia come davvero questa vittoria sia un'autentica boccata d'ossigeno per i ragazzi di Rossitto. Beh, dunque, allora a questo punto io direi che quello che non hai fatto prima della partita puoi farlo adesso. Vai in centro a Castelfranco, 4 buoni bicchieri e si festeggia, Emilio. Siccome guido io oggi, ho bisogno di scrivere il comunicato per il sito ufficiale. Abbiamo già studiato il fatto che adesso troveremo un bel bar qua col wifi e ci metteremo a scrivere qua. Per cui auguri per chi salirà in macchina con me per il ritorno, perché non penso passeggeremo a succo d'ananas, insomma, scrivendo. Emilio, ti ringrazio naturalmente e ci sentiamo domenica prossima, grazie ancora. Ciao Emilio. Grazie mille a voi, buona domenica. Grazie. Dunque, sentivo arrivare messaggini, telefonate. Cosa ci dici, Gemma? Sentiamo in regia se abbiamo aggiornamenti a finali. No, stanno arrivando dei finali, sì. Se vuoi alcuni te li posso già dire. Assolutamente. Allora, Zanese Gemonese è finita 1-1. Sì. E Gradisca Manzanese 0-0. Tolmezzo Carni a San Luigi Calcio 0-0. Questi sono i finali per quanto riguarda l'eccellenza. Aspettiamo ancora un po' per darvi dunque tutto il Giovanni, intanto ti faccio l'epilogo per la Serie A. Allora, Cagliari Genoa 1-1. A Verona Atalanta Verona 1-0, Sampdoria Catania 2-0, Sassuolo Chievo 0-1 e Torino Lazio 1-0. Bene, allora non per niente, a parte perché Luca Diana è venuto a presentare giustamente il suo libro, poi in chiusura ci dai una ricetta facile da fare per un dolce di Natale. Però, a prova di Sara. A prova di Sara, deve riuscire a farla anche Sara. Però abbiamo delle bellissime diapositive, invito la regia a mandarcene in onda, parliamo di questo soccorso alpino. A volte mi viene siccome sono leggermente a volte polemico, no? E mi chiedo, ma come si fa ad andare in montagna senza saperci andare? Si sa che la montagna è una zona difficile, voglio dire, no? Senza sapere i percorsi, senza avere allenamento fisico, perché comunque è fatica in montagna, eccetera. L'attrezzatura. Ecco, soprattutto poi chi va a sciare, ti dicono non fare i fuoripista e questi idioti ci vanno tranquillamente, creano valanghe.
mettendo a repentaglio credo non solo la loro vita ma anche la vostra di soccorritori alla fine, perché andare a intervenire su una valanga appena successa comunque è ancora un problema, o no? Assolutamente sì. Ma e voi cosa ne pensate di questa gente? Cioè, quando li tiri fuori, dargli 4 legnate, non da portarli in ospedale, scusate. Non facciamo quel tipo di pensiero, si parte con un altro presupposto e il nostro è quello di poter dare una mano, prima di tutto. Naturalmente la prima regola è quella che non si deve rischiare la vita di nessuno per soccorrere qualcuno che potenzialmente o probabilmente non ne ha più bisogno. Per cui le valutazioni che noi facciamo prima di intervenire, anche se sono fatte in breve tempo, sono con una buona percentuale per la nostra incolumità e quella di chi ci viene dietro. Però è ovvio, se dovessimo andare a sindacare su tutte le volte che noi rischiamo, non partiremo neanche mai da casa. Per cui andiamo, facciamo quello che c'è da fare con un margine di sicurezza accettabile e poi le discussioni poi vengono fatte dopo a bocce ferme, quando si spera di riuscire a portare a casa qualcuno che possa anche ringraziarci, o anche no, ma che comunque ci possa rispondere, e alla peggiore delle ipotesi riuscire a ridare ai parenti o a chi a casa aspetta una persona che ormai non è più con noi, insomma. Per cui il nostro compito esula un po', o meglio lo facciamo esulare da quel tipo di ragionamento. Certo. Ma Sara, ad esempio, quando succedono queste cose, soprattutto nel periodo che stiamo per arrivare, no? Cioè si comincia ad andare a sciare, eccetera, eccetera. E ci sono i bollettini delle valanghe che anche noi come Telepordenone Video Regione diamo grazie all'Osmer e all'ARPA, no? E a voi succede appunto di andare a prendere questi incoscienti, per non dire di peggio, no? Che nonostante ti dicono non andare fuori pista, ma questi poi se vivono vi pagano? No, allora c'è una grossa diatriba in corso, nel senso che sostanzialmente qui in Friuli Venezia Giulia quando c'è una valanga, quindi una situazione chiaramente d'emergenza, la prima cosa che si fa è l'autosoccorso, quindi se si fa un fuoripista e si è insieme a degli altri colleghi, la prima cosa che noi ci auspichiamo è che i tuoi colleghi facciano un lavoro di controllo, come si usa dire, vista udito, quindi controllano che non ci siano cose emerse fuori, eccetera, eccetera, voci, e che sostanzialmente utilizzino l'ARPA. L'ARPA che è uno strumento fondamentale che ti serve per l'autosoccorso. Bene. Finito questo parte il soccorso organizzato, cioè siamo noi. Parte il 118 con il medico, il tecnico del soccorso e tutta la parte diciamo dell'emergenza sanitaria, e poi partiamo noi a livello di diciamo assistenza con il cane. Chiaro è che nel momento in cui vai a tirare fuori una persona che è sotto una valanga, sostanzialmente tu ti chiedi se è viva, cioè se rimane dentro ai parametri sostanzialmente, tu ti dici ma ascolta, tutta questa attività tu hai rischiato, hai voluto fare l'uscita, hai voluto fare la bravata ed è giusto che tecnicamente paghi. In Friuli Venezia Giulia ancora questo non accade, però Valle d'Aosta, una parte della Lombardia e del Piemonte, soprattutto con il confine svizzero, se non ci sono realmente delle problematiche riscontrate perché diciamo l'azienda regionale che fa la parte di turismo si mette nella condizione di scaricare la parte alta sostanzialmente della montagna e quindi dicono vabbè non abbiamo fatto il nostro lavoro e tu ti sei diciamo avvicinato a farti questa discesa e si è staccata la valanga, ok è un problema nostro, ma in realtà se fai una bravata cacci il granello come si usa dire, cioè paghi e paghi multe salate. In Friuli Venezia Giulia non si paga ancora. Era paventata l'idea. Infatti mi era sembrato di sentire tempo fa questo. Di questa, ma neanche intervento con l'elicottero, la partecipazione, perché io so che quando c'è un incidente stradale, per dire, e c'è il pronto soccorso,
mi pare che poi alla fine intervenga in qualche modo il soccorso, cioè quello che è stato soccorso, non so in quale percentuale. Invece con voi niente? No, ma neanche con il 118, cioè la sanità regionale, cioè ogni sanità chiaramente è gestita a livello regionale, ma l'intervento sanitario è garantito a chiunque in modo gratuito. Quindi al di là del posto, ma c'è intervento al di là del luogo, al di là delle cause, al di là di qualsiasi prerogativa. Quindi questo rientra anche appunto nei nostri interventi. Ma fate più interventi estivi e invernali? Diciamo che la maggioranza nel caso della nostra stazione è estivo, diciamo prevalentemente, però non sottovalutando appunto il nostro territorio, che alla fine è il Biancavallo, perché c'è tutte le montagne circostanti, che è considerata una montagna abbastanza facile, ma ha fatto molti danni e soprattutto quando ci sono interventi sono sempre arrivate fino al Civetta voi oppure quello già? No, assolutamente, cioè, nel senso, solo Pordenone è diviso per zone. In Friuli ci sono 9 stazioni. Vi devo fermare un attimo, abbiamo un collegamento telefonico pronto. Scusami, prima c'era un messaggio che riguardava i ragazzi del soccorso alpino da Steffi, che scrive: gli idioti che fanno fuori pista neanche meritano soccorso. E su questa sono pienamente d'accordo. Lasciamo la linea a Alberto Comisso. Sì, Albertone! Sì, Giovanni, ti devo dare un aggiornamento. 12ª da ripresa, purtroppo per gli nostri amici Tamai è arrivato il pareggio del Tristino Valdagno. È stata un'azione rocambolesca, una conclusione abbastanza potente appunto di Censato. Sembrava Peressini, appunto Daniele, il portiere del Tamai, in grado di prendere la palla, di bloccarla, se l'è fatta invece sfuggire dalle mani. È arrivato appunto lesto come un falco Roberto Roverato, un signor giocatore, indubbiamente uno dei migliori giocatori che abbia appunto mai visto anche appunto in Serie B, che a 2 passi appunto dal portiere e dalla linea di porta, quindi ha pareggiato i conti. Quindi la nuova situazione adesso al 17esimo della ripresa è Tamai 1, Tristino Valdagno 1. Grazie Alberto. Bene. Aggiorniamo il risultato di San Paolo Padova Montebelluna, terminata 1-0. Bene, adesso vi ricapitolo, È prego. importante perché a Verona è cambiato completamente il risultato, perché il Verona vince 2-1 adesso. Incredibile. Pochi minuti. Che arrivava da 4 sconfitte consecutive il Verona, si era molto arrabbiato Mandorlini, li ha portati anche in ritiro punitivo, leggevo sul giornale. Per chiudere il discorso del soccorso alpino, io so che avete fatto un bellissimo calendario, che l'ho visto girare qua casualmente. Eccolo lì. È un calendario, racconta tu Luca a cosa serve il calendario. I cani nudi. Proprio ritornando, diciamo che c'è la foto del Chiesa. Spoglielo che vediamo. Esatto, diciamo che abbiamo voluto, proprio per ricollegandoci al motivo di prima, che essendo che in Friuli Venezia Giulia innanzitutto il soccorso alpino è un'attività di volontari, quindi ognuno di noi ha il proprio lavoro e quindi dedica il proprio tempo a questa attività. Chiaramente non per questo non vuol dire volontario, non vuol dire essere preparati oppure non professionisti nell'ambiente. Questo diciamo, calendario è stato fatto appunto anche grazie al sostenimento di alcuni amici sponsor, diciamo, per appunto raccogliere fondi per poterci anche integrare nelle nostre attrezzature, nelle nostre diciamo, mansioni che andiamo a ricoprire. Proprio perché chiaramente in tempi di spending review, come si dice, i finanziamenti sono sempre più ristretti. E voi avete bisogno di un sacco di attrezzature, immagino. Assolutamente, poi entrando in vigore anche le nuove leggi della sicurezza sul lavoro, dobbiamo anche poi ottemperare a questi adempimenti che sono chiaramente molto dispendiosi a livello economico. E quindi facciamo leva anche sul buon cuore dei nostri amici che soprattutto vanno in montagna, per poter darci un sostegno acquistando appunto il calendario, che lo troverete prima di tutto da me a Pordenone in corso Garibaldi, di fronte a GP, alla quindi allo studio Diana, esatto. dove diciamo c'è il quartier generale della seconda sede del soccorso alpino, diciamo. Guarda che bella questa foto, Giovanni. E quindi sì, questo tra l'altro, volevo fare una parentesi, è Toby, che è l'unico cane molecolare che c'è in regione, che è il nuovo la nuova tipologia di ricerca che viene fatta appunto con questo tipo di unità cinofila, ed è insieme appunto alla Claudia, la sua
conduttrice. Noi siamo fortunati perché abbiamo 3 donne nella nostra stazione, di cui 2 sono cinofile, quindi i cani e le donne non ci mancano, diciamo, per essere buoni. No, ma mi piace Sara perché ha detto i cani e le donne, non le donne e i cani, che sia chiaro. Per essere buoni, è più utile il cane sicuramente. Oddio, adesso dai. Allora, quindi... intanto Luca si prepara una ricetta, no? Assolutamente. Da dirci, così parliamo del tuo libro. Invece volevo chiedere a Deborah quando ci sarà il calendario delle laureate in infermieristica. Secondo me andrebbe un casino quello. Anche secondo me. Guarda, non so, però devo dirti che ci sono tantissime ragazze che fanno calendari, però laureate in infermieristica. Per quello sarebbe finalmente una novità, so. No? Perché io e Eddie dicevamo che in questo momento è solamente un calendario di una certa categoria di cui parlavamo prima venderebbe, no? Guarda, se posso approfittarne Certo. invece farei un calendario con tutti i curriculum, magari ci metto il mio un pochino più grande degli altri, così se avete bisogno di infermieri. Sai, però secondo me... Ma metto anche qualche immagine. Esatto. Ma secondo me, perché voi quando fate, soprattutto le belle donne come te, quando fate il curriculum vitae sbagliate a mettere la foto, perché mettete sempre queste foto tessera, che bella che sei, Esatto. sembri uno spaventapazzo. Vabbè, ma il formato europeo è quello lì. Ma che te ne frega, siamo in Italia, basta con sta Europa. Ti fai prima A4 la tua foto, curriculum vitae, il nome, la tua foto, e poi quello che hai fatto. Tanto non penso che lo mandi a Bruxelles il tuo curriculum vitae o cosa, no? Ma poi sai cosa pensano? È tanto brava, bella, però non esatto, è brava esatto. nel suo lavoro. Io invece spero vivamente che nonostante la bellezza vadano oltre e quindi anche valutare le qualità tecniche. Quale tesi hai dato? La donazione degli organi. Porca mappetta, ecco. Beh, insomma. In collaborazione Eddie non può farlo perché si vede. Ma lo sta pensando. Io sono per prestarli. Per prestarli? Sì, dopo devi tornare indietro. No, comunque scherziamo, è un'associazione. Salute! È un'associazione molto È dato qualcosa nei nasoni. Eccola. Sì, Adesso comunque si gratta un pochino. Abbiamo una parola pubblicitaria. Esatto, Ce la allora facciamo? c'è l'ultima pausa cubana, mi sa che si sta per una bottiglia. Ma ce n'è ancora di cubana, non è ancora finita? Appena l'ha portato su, formato famiglia. Quindi ci vediamo tra 4 minuti per chiudere in bellezza questa domenica 8 dicembre. Con l'altra domenica allo Sport Trivenio del Poltrona. Che chi? Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Siamo un'equipe di professionisti. Vi offriamo i servizi più evoluti per la cura e la salute del vostro sorriso. Ottoboni Dental Clinic. Le nostre cure dentali sono garantite nel tempo, in un contesto rilassante, per offrirvi il trattamento più efficace. Ottoboni Dental Clinic. Noi vi vogliamo sorridenti. Ottoboni Dental Clinic. Passione per il sorriso. In centro a Pordenone, in piazzetta Ottoboni 4C. Fissa un appuntamento senza impegno telefonando allo 0434 27 28 6. Keep your spirit alive. Nuovo RAV4, da sempre il SUV. Oggi diesel da 23.500 euro. Vieni a provare il nuovo RAV4 presso Carini Auto, concessionaria esclusiva Toyota, Viale Treviso 27A, Pordenone. Un Natale da vivere in serenità ed allegria. Se devi fare un bel regalo, vieni a trovarci. Ti aspetta uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Su tutta la moda uomo e gli accessori, uno sconto speciale del 20%. Paolo Miotto, stile italiano. Via 25 aprile 1, Azzano Decimo. Audace, sportiva, futuristica è la nuova Nissan Note con la nuova tecnologia Safety Shield. Nissan Note consente di guidare in sicurezza in ogni situazione. Nuova Nissan Micra, tecnologia, eleganza ed efficienza. Nuova Nissan Micra, lo spirito cittadino. Addio manovre difficili grazie al raggio di sterzata più ridotto della categoria. Nuova Nissan Note e nuova Nissan Micra. In prova presso Sina Nissan, concessionaria esclusiva per Pordenone e Venezia. Sina Nissan, Pordenone, Portogruaro, Mestre, Sinaauto.it.
L'amore per il verde, la passione per i colori. Giardino Fiorito, una vasta scelta di piante e fiori. Il posto ideale per trovare tutti i prodotti per la cura delle vostre piante e la cura del vostro verde. Giardino Fiorito, anche una vasta gamma di piante da orto e stagionali, terricci, vasi in plastica e terracotta. Dove c'è verde, c'è Giardino Fiorito. A Porcia, via Sant'Antonio 18, sulla statale Pontebana. 20 anni! 20 anni di birra, di gusto e di splendide serate. La Cerveseria! Ma che birreria! È la Cerveseria! Squisite specialità come il panin con rosto, la nostra nuova specialità. E poi galletto ai ferri, il mega würstel, lo stinco alla bavarese, il cosciotto e la lubianska. 20 anni di Cerveseria! Tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La Cerveseria, in Viale Madonna di Rosa, a San Vito al Tagliamento. Delizioso! Le pizze, la gastronomia, i mega panini, gli snacks, tutto con i migliori prodotti e tutto direttamente a casa tua, al Buon Gustaio. Se vi siete stufati di cucinare, al Buon Gustaio, tutto pronto. Le pizze con 3 impasti diversi, tradizionale, ai 5 cereali, Kamut, i mega panini, gli snacks, le piadine, le insalatone, al Buon Gustaio. E se fai una festa, ci pensiamo a tutto noi, per banchetti, pranzi o cene, tutto direttamente dove vuoi tu. Chiamaci al Buon Gustaio. C'è sempre stato qualcuno pronto a sfidare le nostre innovazioni, ridefinire il nostro concetto di design, superare i nostri standard di sicurezza. Quel qualcuno siamo noi. Nuova CLA 200 CDI da 33.700 euro. Vieni a provarla. La Cockerel Christmas Production presenta un Natale speciale per tutta la famiglia. È partito da lontano, dalla lontana Gallonia. Mi chiamo Natale. Gallo Natale. Con le mie fidate gallinelle sto arrivando da voi. Al Gallo Matto, naturalmente. Le feste al Gallo Matto, proprio per tutti. Gallo Matto, per festeggiare tutti insieme alla tua famiglia. Gallo Matto, l'originale ed unico galletto cotto alla brace. Gallo Matto. Eccoci! Allora? Sono carini. No, stava meglio, aspetta. Eccoci qua. Ecco. Cosa avete fatto? Mi sta guardando male, mi sta guardando male. Perché vede rosso? Adesso... Sempre domenica allo Sport Trivenditi in poltrone, abbiamo ancora pochi minuti. O dunque, Orbene. Triestina che ha vinto. Evidentemente porta bene il libro. Lui si arroga appunto il diritto di essere un portafortuna. Casualmente sto indicando sulla copertina che cosa indica? Che c'è l'alabarda, no? L'alabarda di Trieste. Si vede? Si vede, guardate. Ecco l'alabarda, ecco. E quindi è merito tuo se a Castelfranco Veneto esatto, Triestina ha vinto col Giorgione. Triestini, Patocchi e meno acquisiti. Sì. Potete prendere il libro assolutamente perché a Borsatti a Natale e forse vinciamo ancora. Ecco. Vinciamo il campionato. Forse. Così. No, sicuro, come forse. Allora, dopo ci devi dire una cosa. Sì. Non la vedo bene. Ricetta al volo per i dolci di Natale. Luca. Allora, cercando una ricetta, al di là che sono tutte ricette che, come dice il libro, pasticcere a casa tua. Quindi si può fare. Se riesci, se no vengo io a casa vostra. Sì, esatto. E per portare un po' fortuna e per girare un po' questo periodo, facciamo i ferri di cavallo, che sono dei piccoli biscottini molto semplici, con solo 4 ingredienti: un po' di zucchero a velo, 300 g di zucchero a velo, 600 g di burro morbido, 220 di uova intere, che sarebbero 4 uova, tra parentesi. Quindi molto light come ricetta, esatto. 750 g di zero calorie, 150 g di cacao e un pizzico di sale. Ecco. Quando abbiamo impastato il tutto bene, facciamo col nostro sac à poche dei ferri di cavallo, così li cuociamo. Cos'è il sac à poche? Sac à poche, Giovanni. È la tasca, non mi puoi cadere sul sac à poche. È questo qua ribasato. Gli mettiamo una bella bocchetta rigata per fare i nostri ciuffetti, e possiamo anche mostrare appunto anche la foto che come vengono fuori. Li cuociamo per 10-12 minuti
forse il riflesso, ecco, quello Al di qua, forno? l'altro, esatto. Quanti gradi? A Quanto 190 tempo? gradi. Quanto tempo? 10-12 Ah, minuti. proprio veloce. vengono- Una volta belli cotti. Io faccio il pesce al forno. Esatto, li tingiamo un po' nel cioccolato fondente con un po' di cacao, Niente di Slivovitz? cocco rapè. No, qua non La ci sono. salsa. Questi vanno benissimo, soprattutto anche per l'ultimo dell'anno, per portare fortuna, diciamo. Questo incentiva le disgrazie in montagna. Se poi offre Uno va a cercare l'incidente, va a cercarlo. Esatto. Bene. Ma deve averla Hai capita un po' trovato tu la chicca? Perché adesso abbiamo la ricetta, adesso abbiamo la chicca. La chicca da gran palattimo, Gran palattimo. ovvero carpe diem. Meglius abundare quam deficere. Se più zorni che luganiche. Mi sembra che siamo nello stesso tema. Sì. Ma e nessuno ce la traduce in friulano? Nessuno si Ecco, offre? sarebbe bello. Com'è? Meglio? Meglio. No, meglio abbondare Meglius che... est, No, ma in triestino com'è? Se più zorni che luganiche. Se più giorni. ci sono più più giorni. giorni che salsicce. Sì, io sono ploidieschi e loiani. Eccolo là! Eccolo. Allora Deborah, adesso la telecamera è tua, no? E allora fai il tuo curriculum vitae nella telecamera. Va bene. Dentro il buco lì. Allora, ho fatto la tesi sulla donazione degli organi, ho lavorato in terapia intensiva in pronto soccorso a Pordenone e a San Vito, ovviamente tutti i reparti di base, quindi le medicine, le chirurgie, urologia, ho fatto ginecologia al policlinico e anche pediatria, e poi vabbè la lista sarebbe lunga, però se avete bisogno... No, sono 3 anni di infermieristica, quindi al primo anno lavoriamo già, siamo attivi in tutti i reparti. Se avete bisogno. Andrologia niente che mi servirebbe. Giovanni! Guarda, posso rimettermi a studiare se hai bisogno. Ma è un caso molto complicato il suo. Ma la vista della prostata una sola, Non è che ce ne sono tante. Sonia, i tuoi prossimi impegni, a parte tirare su 4 case? Beh, assolutamente di Ma giorno. no, a proposito, ascolta, ma c'è ancora lavoro nell'edilizia? Perché sembra che qua... Guarda, io devo dire, la mia categoria Sì. si salva perché siamo artigiani piccoli, quindi bene o male, sai, il lavoro lo riesci sempre a trovare, però c'è una forte crisi. Certo. Sì, perché chiaramente se la gente non percepisce lo stipendio neanche va a fare, migliorie per le case. Quindi insomma, quello apri una parentesi che richiederebbe veramente... Allora, visto che siamo in allegria, chiudiamo, esatto, raccontaci i tuoi prossimi... I miei prossimi impegni sono... Dove mi chiamano io vado. Benissimo. No, sono molto... Viva la sincerità. E Non allora? programmo più di tanto, mi arrivano tutti man mano che andiamo Sì, avanti. Il prossimo comunque sarà a Genova per Miss Over comunque. Ecco, e naturalmente tutti li troviamo Guarda lì. sulla sua pagina di Facebook. Ci sono, lo sanno che ci sono, la muratora c'è. Ecco. Guarda, Allora, posso dirti, posso certo. anch'io fare il mio curriculum vitae? Vai, prego. No, io faccio il mio sogno dei desideri, no? Perché tutti mi hanno detto, ma tu dall'isola che cos'è che volevi fare? Beh, di certo ho detto non la velina, cioè c'è una certa età, quindi non è che posso pretendere. Però insomma, se c'è qualcuno che deve fare la pubblicità tipo Keracol, cioè come la do io la colla per piastrelle, non la dà nessuno. Quindi Testimonial. voglio fare il testimonial del prodotto edilizio. Bene. Bene, allora siamo in chiusura, io riepilogo i 2 campionati che ovviamente seguiamo. Per quanto riguarda la Serie D, risultati finali: Marano Sanvitese 1-0, Adro Sacilese Dro 5-1, Castelfranco Veneto Giorgione Triestino 1-0, Mezzo Crona Est 2-2, Pordenone Fersina Perginese 3-0, San Paolo Padova Montebelluna 1-0, a Tamai siamo più o meno alla mezz'ora del secondo tempo, Tamai 1, Trissino Valdagno 2, si è ribaltata la situazione, e Unione Ripa la Fenadora Fincantieri Monfalcone 2-1 per una classifica nei primi posti che vede Pordenone Marano ancora a braccetto a 40 punti, il Belluno segue a 26, il Giorgione, scusatemi, la Sacilese a 25, il Giorgione a 24 e l'Este e San Paolo Padova a 23. Andiamo velocemente in eccellenza. Azzanese Gemonese 1-1, Fontana Fredda Chions 2-0, ISM Gradisca Manzanese 0-0, Alumignaco Tricesimo Alumignaco 1-2, Rivignano Cras Repen 2-3 e nel finale si è ribaltato completamente il risultato. Non c'è pervenuto San Daniele Ciarlis Muzzane, Tormezzo Carnia San Luigi Calcio 0-0 e Virtus Corno Muggia 2-1 per una classifica nelle posizioni di testa che vede Fontana Fredda 34, Cras Repen 31, Azzanese 26, San Daniele appunto si è appareggiato 25, ma questo lo potete sapere naturalmente questa sera dalle ore 19 su Teleportale Video Regione con Sport Nord-Est con Dario Perosa, Nazareno Loretti, un sacco di ospiti, noi non sappiamo chi, io direi che siamo tardissimo. Possiamo salutare? Salutiamo tutti, vi ringraziamo naturalmente, Tutti i nostri ringraziamo ospiti, anche quelli pelosi.
Sì, I nostri tecnici in regia, i nostri tecnici in redazione a Pordenone, Omar Costantini, io ringrazio Giovanni. Grazie a voi, grazie a tutti. Grazie. Io vi aspetto giovedì sera a San Giovanni a Natisone, dove presento l'evento Un Gol per la Vita. Ecco, Un Gol per la Vita. C'è questa 16ª edizione di Un Gol per la Vita, che è una serata di beneficenza e divertimento che è giovedì 12 dicembre ore 20, patrocinata dal comune di San Giovanni Natisone. E c'è un spettacolo con cantanti, comici e tutto quanto. Visto che qua mi sembra che siamo stretti con i tempi, esatto. Non avete dovreste che venire giovedì sera a San vi aspettiamo numerosi. Giovedì sera a San Giovanni c'è Romeo Patati, c'è anche lui. C'è lui come secondo. Sì, c'è anche lui come secondo, benissimo, quindi porchetta al forno. Ci salutiamo, ci vediamo, caroma. Ci vediamo domenica prossima. Ciao a tutti, buon pomeriggio, grazie. Ci vediamo alle casette in piazza Pordenone tra poco. Passa prima da In Outlet, spazio aziendale elettrodomestici grandi marchi. In Outlet Friuli, a Pradamano dietro al Bennett, a Roveredo in Piano dietro a Bartolini. La più bella moda uomo, il total look unico in perfetto stile italiano. Paolo Miotto, stile italiano, via 25 aprile 1, in centro ad Azzano Decimo.